funziona. Oh boia, funziona! Ciao ragazzi! Non ci credo! Siamo sul mitico Twitch oggi. Oh, che sorpresa! Oh, che sorpresa, ragazzi! No, 1080p di default obbligatori. Questa è la pena per chi come me vi fa stare tutto sto tempo senza la piattaforma viola. Poi vediamo che ho la chat sotto che fa la cattivella e si mette qua. Non lo so più come fare. Mamma mia ragazzi, aspetta. Ce l'ho fatta, ok, ce l'ho fatta. Allora, benvenuti alla mia modesta dimora su Final Fantasy, quello che è. È il 14 con Mitica, il mio personaggio, piccola di statura ma grande di cuore, e con me c'è la macchina da guerra che oggi diventa Dark Wolf, Leo. Buongiorno a tutti, buon pomeriggio a tutti ragazzi. Divoratore di anime, la next big thing. Il sindaco di Super City, ragazzi. Il sindaco di Super City. Anche il commentino mi spamma a casino sotto la... Ecco qua. E poi che cosa c'ho fatto? No, il cellulare non va un cavolo, vedo tutto scuro. Perché non va via là? Perché il cellulare non va bene un cavolo? Beh ragazzi, ciao, ci sono. Dovrebbe funzionare, io da qua lo vedo, perciò. Ehi, la tua connessione bisogna essere aggiornata. Ma che cacchio se ne frega di... Oh, boia. Vedi? Poi devo autorizzare il seri, altrimenti... Così. Ma più 15.146. Ragazzi, guardatevi. Ok, mi dice che funziona. Autorizzate, cosa devo fare? Quanto te devo fare? E che cazzo? Vabbè, non importa, io comunque ci sono. Bene ragazzi, benvenuti amici. Allora, che bello essere in diretta. Jack, io sto momento poter sbloccarti il doppio personaggio, il parla come uno zombie, il mega check, il parla come Super Mario e il parla come se fossi miliardario. Certo. A parte poi no, c'è Leonardo, è tornato Leonardo. Guarda, c'è Iris che fa ciao, bella gioia, come stai? Guarda, l'ho vista, mitica Iris. Ciao Iris. È tornato Leonardo. Ciao, riesci a scrivere Leonardo, che bella sorpresa. Farmi subito mettere quella cosa che mi salva la vita, ti metto mod. Bentornato, che ti aveva tolto automaticamente, ora c'è la Bemus, finalmente Leonardo. Che bello vederti Leonardo. Allora, un salutone. Quel tuccino, cioè quel Chocobo non l'avevi che hai visto quello piccolino in versione grande. Sì. Sai, partono piccoli e poi diventano grandi col tempo. L'ha inviato all'altro, a questo altro tuo personaggio, o questo è tutto un altro personaggio? Questo è il mio personaggio principale, è la più potente di tutti i miei personaggi. Adesso sono livello 93 col macchinista, sono livello 99 con l'evocatore. Guardate, è molto carino questo qui è il mio squalo che tengo in gabbia, e poi ho il mio manichino che si fa la doccia, perché è bello farsi la doccia. No. Ma quanti animaletti ti puoi portare da presso? Cioè, a questo momento te ne stai portando due. Di quelli piccolini ho 8 pagine di animaletti. 8 pagine? Tutti gratuiti, non ci ho speso soldi. Cioè, scusami, se tu con un comando del gioco te li vuoi portare tutti, ti crea un piccolo esercito? No, uno alla volta, Però ho il mount e qua sono messo un po' meglio. Tipo oggi ho sbloccato, ieri sera ho sbloccato. Questa è data dal PvP, solo se fai PvP, guarda. Cos'è? Il coso, l'elicottero che si vede che c'ha magari le cose, Walkman, però Walkman c'ha questo è diverso, questo l'ho sbloccato col PvP perché non ce l'ho mai avuto. Ma scusami, io perché non segna che ci dovrebbe essere una ricompensa oggi vedendo la live, ci dovrebbe comparire, ehi, vedendo questa live ti sblocca la ricompensa. Adesso vado a vedere perché non ce l'ho. In realtà qua mi dice ancora 9 alti abbonamenti per io ho gli abbonamenti. Gli obiettivi di io ho gli abbonamenti. Guardi, non è quello che volevo dire io. Volevo vedere No, le ricompense spettatore, farmi vedere Leo, penso di no. Leo, penso di no, perché comunque sempre sabato Jack poi anche si riposa, quindi non so se la fa la live. Forse domenica. No, ma mi sa che questa settimana non la faccio perché sono proprio finito
Final Fantasy. Perché? Scusatemi, io ripeto, ho una cosa che l'ho fatto apposta per sbloccare e magari non è neanche il giorno giusto, non è ancora partito. Vado a vedere direttamente il messaggio che mi aveva mandato il buon Simo, che era Final Fantasy. Ci dovrebbe essere esattamente sulla F, devo cercare Final Fantasy Twitch. Allora, dice che se guardi per 60 minuti la categoria, ma essa è la categoria giusta almeno, sono pirla io. Io sono pirla, quello non ci sono dubbi, ma è la categoria giusta, Final Fantasy 14 online, ok, la categoria è giusta. Dal 27 aprile alle 7 UTC, dal 27 aprile, Jack, oggi è 24. No, dal 20, aspetta, dal 24 aprile alle 7 del mattino al 27 aprile alle 7. Però non mi sta sbloccando nulla, io vorrei vedere, la roba pazzesca. Ma penso che dovresti fare 60 minuti, cioè almeno di 60 minuti non so. No, passati. Ma ti compare un timer quando funziona tutto. Deve comparire un timer. Il problema è che non sta sto cercando di risolverlo per voi, ragazzi, sto cercando di risolverlo per voi, perché senti qua. Deve partire. Mi deve comprare un bel pop-up e dice, ehi, stai sbloccando. Però non mi dice che ho ricompensa. Cos'è? Non sono i requisiti minimi. Cosa sono i requisiti minimi? No, minchia. Ma io sono affiliato, ragazzi, cavolo, non è che sono ultimo degli ultimi. Sto guardando piuttosto se trovo la cosa delle ricompense, spettatore. Grazie Leonardo, come stai? Leonardo, che bello vederti, mamma mia che bella notizia. Oh ragazzi, vedere Leonardo. Mi dice che ci sono campagne e ricompense aperte, però non c'è quella di Final Fantasy, perché non c'è? Io a parte che ho sempre i drop attivi. Non so, c'è qualche cosa strana, perché tecnicamente dovrebbe esserci. Infatti mi dice che qualsiasi video su Final Fantasy, mi tocca farlo anche domani. È stranissima sta cosa, stranissima. È stranissima, 24 aprile. Allora, qua l'unico timer che mi spunta qui sì. È il timer quello da quando è iniziata la 9 del mattino in Italia, ok, quindi dovrebbe no, mi è iniziata qui la live e siamo a 7 minuti e quasi 40. Non è quello. Comunque, ciao Alberello, sì, è una cosa speciale, voglio farvi sbloccare un premio. Ciao, che bello sentiti Alberello, io in realtà sono sempre su YouTube, sta andando benissimo ragazzi, YouTube è pazzesco, sono diventato partner, quindi ci divertiamo, si ride, si scherza. Raga, è diventato padre, è diventato padre. Sto aspettando anche le 7, le 5 del pomeriggio per fare. Però voglio vedere se posso ingrandire un po' sta chat, perché cavolo, bellissima la chat, ma è piccolina. Sono passato 2 o 3 volte, mi chiamo Glory. Sei venuto nelle mie dirette, grande Alberello, ma scrivimi. Sì, ok, scrivimi pure quando vuoi, tanto adesso sto portando Dragon Quest 7. Non ti arrivano le notifiche? Le notifiche vanno sempre attivate praticamente dalla solita campanella del canale, praticamente questa qua. Già, devo farvela vedere, ma non sono buono. Perché non sto usando il mio programma al solito, sto usando un altro programma per essere su qui, perché altrimenti mi farebbe conflitto. Ci sarebbe la solita cosa della campanella, ma non so che. No, ti credo. Tranquillo, Alberello, non devi giustificarti. L'importante è sentire che stai bene, va tutto bene. Ora andiamo a farci cose etiche, perché io voglio sbloccare in diretta, qualcosa di incredibile. Faccio vedere una città che vedremo da noi molto più avanti. E vediamo. Siamo controllando un po' così e YouTube non fa arrivare le notifiche. Sai quante volte ho perso l'inizio delle chat, delle live di Jack solo perché non mi sono arrivate le cose. Allora, ma Jack, io ti volevo dire una cosa, la chat non potessi spostarla dove c'è poco sopra la chat del gioco? Bravo, cioè vedi che c'è uno spazio qui, anche se quando poi apri la mappa così posso finalmente mettere giù la webcam che mi dava fastidio lì. Ok, bloccava la mappa. Sì, va bene così. Peccato che non ho il bordo qua, vabbè, su questa piattaforma. Ci arrangiamo.
Perché non mi va? Io voglio farvi sbloccare il premio però ragazzi, l'ho fatto apposta. L'ho fatto apposta per il... C'è un premio, uno stemmino che ti rimane per sempre. Sorry bro, ho fatto solo un salto. Ma tranquillo, tranquillo. È un compleanno, 10 giga per 10 giorni. Eh beh, sì, ti volano via. Anche perché da me purtroppo oggi c'è il 1080p obbligatori che non avrei potuto mettere, ma mi ha costretto praticamente, mi ha costretto. Io c'ho adesso cosa che mi ha bloccato la tua live, non riesco a capire perché. Cos'è che ti ha bloccato? E praticamente c'ho la live che mi sta caricando a quasi all'infinito, quindi sto capendo Perché... un po'. Ma tu la connessione ce l'hai abbastanza buona? O stai facendo dei lavori? Sì, oggi c'è pure bel tempo, quindi mi sto chiedendo il problema qual è. Non lo so, da me carica tutto, non ci sono problemi. Sto vedendo che al massimo intanto... Io però ho messo proprio il minimo obbligatorio di pubblicità per un affiliato, non posso... Cioè, è già ho messo il minimo, nel senso che rispetto ad altre live, qua sono 30 secondi solo... Ciao Ruin! Oh, che bella sorpresa vederti, Ruin! Ciao, oggi visto piattaforma viola, un momento raro, vestito viola, con le signorine Istola che merita tantissimo. Che bello vederti, Ruin. Ormai c'è il mitico Leo, The Dark Wolf. Già, Ruin, non ci eravamo mai beccati su Twitch. Benvenuto allora aspetto il classico sound. Welcome! Non manca mai. Oggi andremo a fare un po' di sessioni nei dungeon, post fight, aspetto le 5. Un po' di sessioni nei dungeon. Anche a me il cellulare mi è crashato. Ecco, ora mi è ripartito, ho dovuto ricaricare la macchina. No, a me non ce l'ha fatta. Il cellulare è collassato. Ragazzi, quanti problemi, eppure non è colpa mia perché quanti ok. Io cosa hai mangiato a pranzo? Ti chiede un messaggio molto importante di Leonardo. No, già l'ho salutato prima. Salutista, allora, mi sono... salutare. Ho mangiato i fusilli con il tonno, con il sugo al tonno, buonissimo. Come sempre, da classico siciliano, mi sono fatto anche la scarpetta col pane. Attenzione, forse li trovo come guadagni stemmini. Allora, lasciare qua. Da notare che uno di quei personaggi che ha parlato adesso stranamente è la copia sputata di Wakaman, quindi no, è chiedo bella, se la nostra leggenda. Una leggenda lei. Hai mai assaggiato la pasta ingasciata? Ingasciata sembra molto calabrese. La pasta ingasciata? No, l'ho sentito ma non l'ho mai provata. Praticamente, se non mi sbaglio, è un tipo di pasta con un tipo di sugo, se non mi sbaglio, di condimento, che praticamente... Sì. Noi qui in Sicilia abbiamo alcuni... A me segna che dovrebbe esserci tutto, non è? Quindi tecnicamente forse riusciamo veramente a farlo andare. No, è il mio Android che non ce la fa, mi dà schermata nera, ma il mio Android che sta morendo, non era la mia colpa mia. Ragazzi, il mio Android che non c'è la pasta a forno e quello lo sai quante volte per vedere se le leggende sono vere. Io sto cercando di sbloccare delle cose speciali, ragazzi. Adesso voglio subito vedere se riesco a caricare una cosa interessante. La ricchezza favolosa delle storie è parecchio reale, però mi piace che adesso sono proprio sulla cristiano che ovviamente Telegram difficilmente mi centerei a buffo. Ti capisco. Ovviamente Telegram, sì. Tranquillo. Ma anch'io preferisco. Era un esperimento, volevo far sbloccare uno stemmino. Il problema è che oggi non mi compare nessun pop-up. Però tecnicamente ho seguito le regole. E dovrebbe. No, devo vedere. Da mezzanotte 01. Mezzanotte 01 è già passata. Vedi che mi dà dei dati sempre diversi. Adesso sono spuntata a mezzanotte. Come Anaheim. Io non sono. Devo pure andare a streamare. Dov'è Anaheim? In Germania? Devo andare in Germania. A vedere. Anaheim. Cerco subito dove. California, ok. Andiamo a California, Dio, ci trasferiamo.
No, ti dice guarda ogni canale su Twitch che streama Final Fantasy 14 nella sezione che ho messo io e la chat badge comparirà la tua chat dopo un'ora di accumulo. Ed è un bel gattone grasso, un bello cicciottello, quindi è uno stemma che rimane per sempre. Jack, io in questo momento l'unica cosa che vedo sono penso gli abbonati al tuo canale Ma dove che sono sono sti abbonati? Non li vedo. praticamente sopra dove c'è il chat dello streaming, sotto ci sono dei nomi. Quella roba è vecchissima, perché non vedi la chat? Non ti va la chat? Sì, la vedo la chat. Tu mi hai detto si dovrebbe vedere il timer per quel micione. No, di fa qua lo il stesso, timer anche se non c'è fa lo stesso. Allora intanto inizio a caricare per fare. Oh, la chat! Mi dà fastidio. Questa chat qua. No, ma la guardo al cellulare, ragazzi. Si impazzisce qua. Voglio, visto che ho sbloccato una nuova funzione. No, mi dice che non ho il livello sufficiente, ma se faccio così dovrei avere il livello sufficiente. Se metto macchinista, dovrei avere il livello sufficiente. Però fare una cosa. Ma perché è nuova per me, quindi faccio una cosa che non ho mai fatto. Non l'ho mai fatto. Però ripeto, sto cercando disperatamente di trovare un modo. Ripeto, vorrei davvero tanto perché mi piace l'idea che riusciamo a fare tutto. Niente, vabbè. Col cellulare ci rinuncio, che ho capito che non ce la fa. Il cellulare non ce la fa a reggere 1080p, ma non so perché. È sull'obbligatorio. Che è successo qua? Bello sto dungeon, ma io non sono entrato nel dungeon, sono confuso. Stavo parlando e è partito automaticamente. Perché sto dungeon ha la forma della croce di Geffardi? Perché c'è Geffardi come boss. Sì, perché? Sarebbe un bel boss Geffardi. Invece è un cavaliere oscuro. Io da fan della serie ho già capito chi è questo qua. Ho già capito perché i quattro elementi e sta musica che viene da un altro gioco. Dico i 4 elementi naturali. Sì, i 4 elementi della natura, bravo, vedi che stiamo mettendo le cose. Diventa un mese. Ragazzi, guardate invece qui la top funziona, la top è sempre la stessa. Come solo 21? No, la top è falsa, la top è un'altra, la top inganna. È un topo, la top inganna. La top inganna. La top inganna. Ma squeeze. Che top. Poi. Allora. Niente, io ripeto, io ho fatto tutto giusto, oggi è il 24, quindi vi devo dire. Ah, cosa? No, no, mi ha fregato. No, devo farvelo vedere, devo condividere lo schermo, ragazzi. No, se gli americani possono sbloccare il gatto grasso, noi europei ci sblocchiamo il Moguri. Ed è a luglio. A luglio sono fatta per niente praticamente oggi la live qua. Beh, la faccio lo stesso, L'ho fatta. Cioè, ma non è possibile! Non ci credo. Cioè, ti sei saltato una live. Una live Mumu, che c'era tante cose Mumu di là. Una live dove avremmo potuto giocare a coso. A Gartic Phone. Guarda l'immagine che ho messo nel gruppo. Cioè, Nord America sblocca il gatto grasso. Europa sblocca il Moguri, ma è a luglio. E Giappone sblocca il Alpha, quel gioco che avevi visto, quello che Pier Tech dice ciao bella gioia, come stai? Quello lì. Quindi vabbè, me ne approfitto per giocare lo stesso, non è che io non gioco. Vabbè, ho pure sbagliato. Questo qua è un ragazzo un po' particolare, antichissimo, vedi che ha le scaglie di grado, molto antico. Posso sempre chiamare gli amici della mia free company, ragazzi sono live, capiscono tutto solo di italiano. Vabbè, ma tanto io e Lio possiamo anche parlare in inglese, tanto io con l'inglese è il British Master. Hello, my friend. Sei color, not color. Sono diventato coso, sono diventato Regal. No. OMG si chiama tutto. Tu non hai visto una cosa qua? Sharing the web. Oh bene, posso andare a Old Charlayan, che qui
io posso sbloccare una missione che mi sblocca, attenzione al ruolo di tamburo, i normal ride che io voglio sbloccare perché sono, vabbè, pazzeschi. Sono pazzeschi. Jack, nel caso, io te lo propongo così, sempre se tu vuoi, è chiaro. Si potrebbe nel finale, se ti va, farci una partita veloce a cosa. Sì, beh, noi due, è un sempre disastro, se vuoi. no, se qualcuno non ho più la chat. Devo mettere la chat box. Scusatemi ragazzi, sono senza vale. Ciao Raffaele! Che bello vederti. Ciao Raffaele. Come? Raffaele. Ok, ciao. Oggi faccio quattro risate. Raffaele, che bello vederti. Ti ricordi che Jack ha fatto partire sta live per farvi sbloccare l'emoticon del gatto Cionchi? Beh, ti è venuto a scoprire che il gatto Cionchi in realtà se lo prendono gli americani. Sì, noi ci prendiamo una crisi di sushi strano. Guarda, è tutto, c'è scritto, la data è giusta. Ma guarda, solo Nord America. L'Europa si becca il Buguri, ma dobbiamo farla a luglio. Boia! Che pacco! E il Giappone si piglia il mio cioccolino preferito, che è Alfa. Quindi non mi becco il gatto grasso, no, mi becco il Buguri. È bellino, però mi spiace, sono rimasto troppo male. Cioè, però non è giusta sta cosa, Cos'è sta storia che gli americani si beccano il gattone e mi beccano il Buguri? Cos'è sta storia? Ragazzi, e che cavolo? Guarda qua Wakame, fra l'altro si vede la nostra Wakame. L'immagine è incredibile, vogliamo bene a Wakame. Ecco qua. Allora. Ok, fa vedere. Buon pomeriggio Leo. Aspetta che ho un messaggio che devo rimuovere. Qua. Aspetta, sistema. Perfetto. Ok, perfetto, tutto risolto. Leonardo, come stai? Ma ciao Leonardo, come stai? Ecco, sta. Ma non è possibile che io quando esco un attimo da Twitch per rispondere a un messaggio su Messenger mi va in pausa la live. No, non dovrebbe succedere. Non dovrebbe succedere. Mi perdo le perle di saggezza del signor Jack. Perle di pirla, come le chiamo io. Le perle dei porci. Sì. Vabbè ragazzi, che faccio secondo voi? Li chiamo i miei colleghi, li avviso che sono in live, mi becco qualche insulto. Se vuoi. Per essere un pessimo Jack, giocatore. se vuoi. Allora, dopo la scena però. Sono timido. Dopo la live. Perché vedete che ho preso il famoso tavolino, quello. Oh, boia! Ho sbattuto contro il tavolino, quello. Questo qua è il famoso tavolino dello boia. E questo qui è la tastiera per scrivere su Final Fantasy. Jack, non leggere il messaggio di Raffaele, perché appena leggi senti tu stesso dolore. Ho sentito dolore, ma io adesso ho messo la chat, quindi sì, ho sentito dolore anch'io. Male da morire. Che hai mal di schiena col freddo che è tornato, miseria nera. Ma ti volevo dire una cosa, Jack, ma quel robottino che hai di lato a te... Sì, ti piace, non chiedimi come l'ho sbloccato, che manco lo so io. No, ma ti vorrei dire una cosa, stranamente assomiglia ai... come cavolo si chiamavano? I robot quelli giganti che si vedono negli Incredibili. Perché infatti la sua vera forma è un robot gigante, ovviamente. Di cosa? Hai capito? Perché? Ecco perché. Aspetta. Ok, questa qui è questo personaggio carinissimo, già la conoscete, è Krill, o Kryl, quindi insomma Crillo Cirillo. Ah, l'Omnidroid, ecco. Omnidroid, bel nome. L'Omnidroid di... Omnidroid. Ma che bello, è uguale, hai ragione, è uguale. È praticamente l'Omnidroid dei... È uguale, stessa cosa. Io che cartone visto da piccolo, posso dire io, Lio vedeva i Flintstone da piccolo, perché diceva... questo è giusto. Questo è giusto. Lui diceva, mamma, prendi la clava, e lui andava in giro con la clava sì, certo. a pestare. Allora, Leo, se parliamo di quelli americani, ho visto, vabbè, i Flintstone, Tom e Jerry, i Looney Tunes. Io però ho paura di chiamare i ragazzi, perché poi mi dicono ma questo qui è maccheronico. Io dobbiamo essere... Dai Lio, facciamo una prova col British English.
Oh, my Ma, friend, how are you ma perché doing today? devo parlare in inglese? Non possiamo. Lo so, stiamo facendo una prova fra di noi. No, Finché non c'è comunque, pubblico, cioè. comunque, Jack, finisco prima un attimo di Scusami, rispondere ti ho a. interrotto io oggi, che cavolo, manda No, pure il no, diavolo quando tranquillo. sono queste cose, hai ragione. Dico, per rispondere a Leo, allora, Picchiarello sì. Poi. Quale altro mi ricordavo? Come cosa americano. Vabbè. Non trovo Mortona. Ce ne sarebbero un bel po', ora non me li ricordo tutti, quindi poi. Mentre per gli anime giapponesi, lo confesso, cioè la maggior parte delle volte mi guardavo comunque per serie come ad esempio Sailor Moon o Magica Doremi, le Pretty Cure ad esempio, perché erano comunque serie che personalmente non le consideravo solo per ragazze, ma per una storia, per un'altra le consideravo anche per ragazzi. Cioè, personalmente non le considero proprio come cose da ragazzi, quindi Jack in silenzio stampa comunque. Sto scrivendo, sto accettando. C'era un mondo, tanta roba, anime fortemente. Bravo Ruin, bravo Ruin. Ma il fatto era perché Sailor Moon, Pretty Cure, te ne dico un paio ad esempio, Mew Mew, erano serie che avevano comunque quella dose di azione che non faceva mai male. Sai, non è come, faccio comunque un esempio, come poteva essere un Rossana o un piccoli problemi di cuore, ecco. O proprio se andessimo a prenderne uno, Giorgi, faccio un esempio, proprio. Minchia, quell'atto che Roro era Ok, fantastico. La mia allora, picca su YouTube e Ichigo di Madonna. Un ottimo personaggio. allora io qui devo andare. Destination no, Ruby solo. Ok. Allora, no, volevo mettere. In realtà lo stavo un po' punzecchiando. Che poi, vabbè, a quei tempi, se dovessimo cose, a quei tempi c'erano soltanto 3 canali. Facciamo 4 che davano la possibilità di vederti gli anime. Rai 2, Rai 3, Italia 1 e K2. Cioè su K2 ho scoperto la maggior parte delle serie anime che mi sono divertito a vedere. Se contattavi telefonici di quello che passa. Vero Ruin. Vero. C'è Ruin, ma sono d'accordo. Io Ruin devi sapere che è un grande fan di anime anche lui, Infatti, ne parliamo spesso, io e Ruin, ne parliamo spesso. Forse. Ad esempio, vi dico solo una cosa: che io e Jack abbiamo 2 personaggi creati da noi, entrambi ispirati ai Super Sentai. Super Sentai? No, scherzavo, Super Sentai. Super Sentai. Lo so che Super sono. Sentai. Ma io li guardo pure Super Sentai. Tu hai coso, mi sembra Nanashi il senza nome, come cavolo si chiamava? Nanashi, non mi ricordo se lui l'ho ispirato su Super Sentai o cosa. The Sì, Magician sì, e sai, Kamen come Rider questa W. The Magician e Kamen Rider W, che è una delle mie serie preferite. Però è complicato perché l'idea è che ci siano 2 persone che si fondono in una. È bellissima sta cosa. Sono 2 persone che però quando usi la pittura l'altro collassa e il corpo e si fonde insieme all'altro. È bellissima sta cosa. Io c'ho Zenaku dei Wild Force come wrestler nella fede di Jeruxan, quindi renditi conto un poco delle cose. E ai tempi, io ora purtroppo questa qua ce l'ho salvato su un altro PC, che è quello per recuperare i dati, me la vedo con l'altissimo. In un altro c'avevo anche
Spider-Man che faceva da wrestler, quindi immaginati un pochettino. Vabbè, Scooby-Doo, però non parliamo dello Scooby-Doo di adesso. Quello che ho visto io, i primi Scooby-Doo erano comunque ragazzi, quelli... c'è da me. Aggiornate la pagina, ragazzi. Mi sta dicendo che c'è la ricompensa. C'è la ricompensa. Sono andato sul mio canale e mi ha detto guarda per ottenere i drop. Funziona, ragazzi. Se vedete il live da me, sbloccate il drop. Non perdetevelo. Droppate la bomba, ragazzi. Ok. Guarda per ottenere i drop. Oh boia che bello. Fa vedere se funziona anche sul mio stesso canale. Funziona. Posso vedere i drop. Mamma mia ragazzi, funziona. Ok. Ah sì, guarda per ottenere il drop, mostra dettagli. Funziona, non ho paccato nessuno. Non vi ho paccati ragazzi. Ma quindi comunque ci dà il coso, quindi ci dà il, come si chiama, il micio. Non ci dà il micio e farà 3 mesi i moguri. E 3 mesi dopo mi dà il Chocobo, quello. Così, sì. Atatà. Il micio che il moguri che fa atatà. Sì, io non so come mai dall'improvviso mi ha funzionato. Oh, prima non c'era nulla, adesso c'è il messaggino. Dice un'ora di Mumu su questo canale insieme a Lio che prenderà tanto latte, ovviamente Lio prenderà. And that's the bottom line. Un'ora di Mumu è bellissimo. Ecco, cioè, un'ora di Mumu. Il drop un'ora funziona di 60 minuti uguale stemma Twitch permanente. Ok. Vai, l'ho avvisato. Sono contento, funziona tutto. Ok, andiamo a giocare. Scusatemi, sono molto... Si chiama Gallina. Ti ricordi? Leonardo, siamo sulla piattaforma viola, quindi qua è la gallina da un volume altissimo. È altissimo sto volume. Jack come fa? Jack che si auto. Aspetta. È bello che per non sentire il rimbombo della mia voce dalla tua live, io l'ho mutata, quindi ogni volta che tu senti fai partire i cosi di polletti, pollastre e roba del genere. Ragazzi, sono entrato in un party per dare una mano. Non ho accettato... Cosa è successo? Sono cretino, non ho accettato l'invito, proprio, cazzo. C'è che prova, dai. Comunque per rispondere a Leo e anche a Ruin, vabbè, io essendo nato nel 96, io mi sono beccato per la mia infanzia tutte le repliche del vecchissimo Scooby-Doo. Come ad esempio mi sono beccato anche, diciamo così, il periodo, quello del 96, così, di Tom e Jerry, quindi. Sei 2 anni più piccolo di me, Leo. Ok, ragazzi. Vabbè, Dragon Ball. Io letteralmente di Dragon Ball mi sono rivisto tutta la serie e poi quando siamo arrivati al Super, raga, non per male, ma l'ho lasciato. Cioè di Super a me piace personalmente il Super Saiyan di Super Saiyan di pubblico dominio, il Super Saiyan Ultra Istinto, ad esempio, o proprio bellissimo Ultra Istinto. se dobbiamo parlare di un cattivo proprio che mi è piaciuto, Virus, ma poi per il proprio cattivo lui. nella battaglia degli dei era cattivo. La battaglia degli dei voleva distruggere la Terra, sì. E infatti distrugge che poi c'è un fumetto R34 che segue proprio quella cosa, però un'altra storia. No, gli R34 non li considero legittimi, Vabbè, Leo, sì, Digimon è un'altra serie
che io seguivo. Poi c'era anche i Medarot, non so se qualcuno se li ricorda, sono stati i primi cosi, i primi anime, non proprio i primi anime sulla Rai, ma i primi anime del nuovo millennio sulla Rai. Non so se qualcuno di voi si ricorda, raga, Bubu e Ciaccia lo facevano su Rai 2, cavolo. Bubu e Ciaccia era un anime check che aveva un finale. Quando dici che un anime ti può far piangere, quello è praticamente l'anime di Bubu e Ciaccia. Praticamente era sto bambino voleva avere 2-3 anni. Cos'era sta roba? Chuck Norris da bambino? No, era sto bambino qui che praticamente aveva, sai, quelle macchinine che tu ti siedi quando eri più piccolo, c'erano quelle macchinine, non quelle a pedali, ma quelle che ti sedevi e potevi guidare, cioè che tu premevi e questo accelerava piano. Sai, le classiche macchinette, quelle che tu regali che diciamo così, i figli più piccoli dei tuoi amici hanno, che sembrano macchine vere. Non so se hai mai capito che tipo di macchina sto parlando. C'è uno che ha bisogno d'aiuto? Praticamente c'era sta macchina che però aveva un particolare. Sta macchina, all'interno di questa macchina c'era lo spirito del cane di questo bambino. Purtroppo sto cane si era morto, penso di vecchiaia, non lo so. Era morto? E oh, che tristezza. no, ma quanti bei messaggi che ha postato il mitico Raffaele, cavolo, Mineshiro, ma è roba storica, ragazzi, bellissima. Cosa ti stavo dicendo, Jack? Praticamente lo spirito di questo cane si era impossessato di sta macchina e sto bambino insieme a sto, diciamo così, sto cane vivevano queste avventure molto particolari in cui poi c'erano anche altri oggetti. Ti dico, ad esempio, c'era un escavatore che era stato posseduto dallo spirito di un elefante e molti altri oggetti. E nel finale, e questo ti giuro, sto finale, quando lo vidi la prima volta, sai quando ti dice, ti si stringe il cuore così forte proprio da farti le chiappe, ok, da fatti piangere, cioè da fatti proprio piangere. Sì. Cioè il finale non lo racconto perché vi consiglio di guardarlo. È uno personalmente dei finali di anime non più tristi ma più emozionanti che io abbia mai visto. Cerca Bubu e Ciaccia, te lo scrivo in chat. Ma non è anime, vero? È un cartoon? No, è un anime. Bubu però Ciaccia. Si chiama Bubu Ciaccia, ok. Così. Non ho mai sentito sta roba, non ho mai sentito nominare. Ma io non so. Vabbè, lo facevano sulla Rai. Sì, hai ragione, è giapponese, hai ragione. Certo, il cartone ha senso. Ok, grazie. Guarda che c'è uno poppo guarda che bello sto animale. Ma che animale è? E coso? Era il Julien. Era il Julien di Madagascar. Scar, la iena. Non è vero, non sembra una iena. È carino, l'ho trovato infortunato in un viaggio. Comunque, si vede il frutto del mio allenamento. Ti ricordi che prima avevo sembravo tipo avessi gli airbag? Adesso guarda che sono diventato più magro, visto che bello. Certo, le Max sta potenziare, però cavolo, ragazzi, tutte le sere c'è da sudare a voglia di sudare. Jack, ancora ti servono giorni di allenamento. Giorni, mesi, ma che giorni? In giorni non si risolve niente, è una settimana che vado avanti. Hai ragione te,
ragione te, Leo, assolutamente 100% ragione. Assolutamente, absolutely. Leo, e ogni sera c'erano i cartoni della Disney. Miseria nera, ti divertivi sulla Rai. Miseria nera. Che vabbè, se dovessimo parlare, la Rai mi ha fatto scoprire anche Io però volevo dire alcune una cosa. Dopo. alcune delle serie americane non anime, non animate, ma serie proprio, diciamo così, quelle per adulti, che le ho adorate. Basti pensare a Cold Case, Ansia Yes, Vorrei Law vedere. and Order. Law and Order lo facevano, l'avevano fatto prima sulla Mediaset e poi sulla Rai. Fridge è un'altra serie che mi è piaciuta. Fringe, Teen però Wolf. è Mediaset. No, Fringe era Rai 4, Jack. Ma come? Io l'ho sempre beccata su Mediaset qualcosa. Lo facevano sulla Mediaset, ma poi passò su Rai 4. Ah, non lo sapevo. Teen Wolf su Rai 4. X-Files, che anche questo lo facevano sulla Mediaset e poi lo Io me le vedevo il giorno dopo in inglese, Fringe impazzivo, guarda, io me le scaricavo il giorno dopo. No, guarda, io ti dico, io con Fringe ho scoperto che L'ho amata. nella serie c'è un personaggio che è palesemente lo Slenderman. Non so come cavolo abbiano fatto. È vero, c'è una cosa simile. C'è un mostro, un alieno che è praticamente lo Slenderman. Sì, ne era perso. Mentre su X-Files c'è una citazione, e questo mi fa strano perché non me lo aspettavo. C'è una citazione a quella che era il Rake, ovvero la creatura delle creepypasta, però in molti dicono che invece quello sia una citazione al Rat King, ovvero ad una specie di creatura che non è quello di The Last of Us. No, però c'è un coso, come si chiama, una creatura del folklore americano, se non mi sbaglio, o di qualche altra natura. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. Questo tempo sai già, perché se tu hai letto il manga, sai che finisce male e sono nemici. E non sai perché. Perché Tu conta che ai tempi guarda come cammina la gli anni, allora Berserk mi sembra che ai tempi non lo mandarono in onda, o se lo mandarono in onda in Giappone sì, ma in Italia, se non mi sbaglio, mi sembra era un po' pesante, MTV. È un po' pesante. Cavolo, 3/4 delle scenerie erano tutte violente. No, la prima serie del 97 era ancora passabile, tranne le ultime puntate che è andata giù esplicita. Da morire, boia, da morire veramente. Oh no, ho parlato con Gratia e non ho sbloccato il cristallo. Vabbè, poi lo sblocchiamo dopo. Però che figata di posto. Siamo praticamente in un paradiso greco. Omphalos. Sto posto. Che poi conta che io mi sono dimenticato, ma c'era anche MTV ai tempi che mandava in onda gli anime. E non solo gli anime. Ma io stiamo parlando però dei cattivi, Lio. Ciao Enricone! Enricone, che bello vederti! Enricone, oggi sono tornato per farvi sbloccare un drop.
ti dovrebbe segnare che c'è un drop attivo, è uno stemma per Twitch che si sblocca in modo permanente, è per questo che l'ho fatta qua oggi. Che bello sentirti, Enricone. Ah beh, tranquillo, ti lascio andare. Grazie Enrico, sono contento di vederti, un abbraccione. Jack, parlando di cattivi, Sì. io punterei come uno dei cattivi che io ho adorato di più. Sì. È stato Coso, è stato Cell di Dragon Ball Z. Ah, ma io lo adoro anch'io. Perché lui praticamente Bentornato. nella Grazie, mente, grazie Enricone. diciamo, Ne faccio 3 all'anno diciamo qua. Ok, dimmi. diciamo così, nella mente lui era come Goku, a lui non gliene fregava niente se la Terra venisse distrutta oppure no. A lui gli interessava trovare un nemico talmente potente con cui divertirsi. Sì, aveva il sangue Saiyan. Stessa mentalità di Goku. Aveva il sangue dei Saiyan, è vero sta cosa. Enigmatic Extractor, che bello sto posto, ma quanto è bello. Io ripeto, è una roba nuova per me, quindi ragazzi, vedete cose che vanno oltre il punto in cui arriveremo noi con Wakame, non arriveremo così avanti. No? Aspetta che ho perso un messaggio di Raffaele con la faccina spaventata, cosa è successo? No, non lo vedo. Ecco, che paura. Sì, però Su Italia però 2 c'era... Vabbè, ma anche sull'uno prima. Leo, parlando sinceramente con te, non mi convince, cioè non che non mi convince, però già averlo visto tante volte, non dico che stufa, però è come se tu rileggi così tante volte un libro che appena lo prendi già sai cosa succede, già sai cosa non succede. Al fatto di Dragon Ball Z su Italia 2. Io ad esempio non lo sto vedendo, non perché non voglio, visto ma che perché hai visto 1000 volte, sai già cosa succede. ma perché vedendolo 1000 volte ormai hai ragione, so cosa succede. A me non piace, a me piace tantissimo, è una delle mie serie preferite, Leonardo, sono un grande fan e ricordiamo sempre che questo canale ha l'aura potentissima. Vabbè, un'aura potentissima. Tornare proprio un attimo a parlare di però serie animate americane, una che io adoro alla follia è Wake Race, la gara più pazza del mondo, dove praticamente ti beccavi personaggi con macchine particolari e poi l'unico che utilizzava l'intelligenza per fare queste cose, porca miseria, arrivava sempre ultimo. No, sempre. Ma come? Sì. Uno in gamba arrivava ultimo, che cavolo, era proprio uno cerca, allora ora non mi ricordo. No, ma non lo cerco, ma mi fido sulle parole, mi fido al 100%. Questo qui c'aveva pure un cane che era un computer. Ciao Aurora, ma che bello vederti. Allora, ciao, sì, sono passato per farvi sbloccare uno stemmino. Oggi, dopo un'ora di live, sblocco un bello stemma e rimane vostro per sempre. È una cosa che ci tenevo tantissimo, io veramente ci tenevo tantissimo. Che bello sentirti, Aurora. Oggi infatti, fra un po' si fanno cose intensissime qui nel gioco. Tutta roba che non ho mai fatto. Mi sa che qua iniziamo finalmente. Allora, metterò a caricare i normal ride e invece i ride Alliance Ride, quindi vedremo solo cose che io non ho mai fatto finora. L'ho fatto apposta per voi ragazzi, perché volevo che vedeste come gioco una roba cosa ho detto? Che lingua è? Roba. Vabbè, una roba nuova per me. Roba Femi, grande. Io adoro Roba Femi come cammina. Tutto a posto, Aurora, tutto a posto. Ciao. Aurora, hai visto che l'Inter ha quasi vinto lo scudetto, le mancano solo 2 punti. Jack, ti devo dire una cosa, io personalmente quel risultato non me lo aspettavo a WrestleMania. Sai perché? Perché io mi aspettavo che comunque come si chiama? Comunque la direzione diceva, raga, facciamolo vincere ancora una volta e poi quando si ritira, cioè gli volevano far fare una cosa stile, possiamo dire così, streak dell'Undertaker, però vederlo perdere così, porca miseria, si è fatto, non dico male, ma ha sorpreso. E
secondo me loro faranno un qualcosa che Coleman tradisce la... Guarda lì, oh! Questi qui sono quelli che piacciono a te, sono gli dei greci. I signori dei Gormiti? Ho detto dei greci. Ah dai, qui è battuto. Allora, uno sembra Gesù Cristo Sì, ma col martello di Thor, dopo 30 ore di palestra. con il martello di Thor e Gesù Esatto. di dietro. Ciao Willis, è un exploit per farvi sbloccare uno stemmino. Ciao Salve, Willis, Willis. che bello sentirti. Willis, oggi si sblocca uno stemma veramente incredibile. Perché viene sbloccato in modo permanente guardando 60 minuti. L'ho fatto apposta per dare a tutti la possibilità di sbloccarlo, che volevo che ci fosse. Comunque abbiamo appena Jack. trovato gli dei greci per il gioco. Jack, allora sono Gesù Cristo, Odino, Amaterasu e coso, Ah, c'è Materasu. quello che c'aveva la divinità che ha scusando l'espressione, le palle dietro la schiena. Quello che di cui Naruto ha fatto, c'aveva la forma, Kyuubi? no, coso, è quello lì che forse c'aveva Ma qui hanno dei nomi. coso negli occhi. Ma questi sono gli dei di Final Fantasy, Ariel uno degli dei, quello dio della distruzione. Oddio, ho incontrato gli dei del gioco. No, ma io ci sono su YouTube, ma Willy sta andando troppo bene. Però lo chiediamo, Lo chiediamo, un attimino che mi devo buttare, se non si fa buttare. Sta bene. Apri sfera magica. Jack tornerà in pianta stabile su Twitch? Non me l'ha dovuto rispondere. Dicevo, praticamente qual è il punto? Che io di là sono partner, quindi sto proprio bene. Qua fu troppo Raffaele, ma te lo faccio io Raffaele, non preoccuparti. Te lo faccio io. Ecco qua. Un po' alla volta lo faccio tutti. Qua purtroppo è tutto... Diciamo che l'idea era quella, l'idea è che voglio farla 3 volte almeno con questo gioco per far sbloccare gli stemmini, uno adesso, uno a luglio e l'altro mi sembra a novembre, quello che è, così sblocchiamo gli stemmi e poi ovviamente vorrei anche portare un progettino, ma penso che lo farò la mattina perché si chiama Growing Up il gioco. Sì, ma perché mi mette tutta questa pubblicità? Una volta ragazzi non c'era tutta questa pubblicità su Twitch, mi sbucano pubblicità che io non ho mai messo, io non l'avevo messa, credi lì o no? Non sono stato io Sì, no, tranquillo. La stessa cosa stanno pure facendo su YouTube. ma su YouTube mi sembrano di meno, qua sono 3 di fila, no? Non è che sono 15 secondi, però. In realtà su YouTube, di come ho letto, in realtà su YouTube ce ne sono di 2 tipi. Ce n'è una che praticamente lasci fare tutto a YouTube, però così ti distrugge praticamente un video e non guadagnerai mai niente. E l'altra? Mentre l'altra sei tu che ti metti d'accordo con le agenzie. No, ma non puoi, ma è difficile, devi essere grosso per metterti d'accordo con l'azienda, non puoi. E tu metti quando vuoi la pubblicità ma non e ce ti la guadagni fai, devi essere veramente ai livelli alti, infatti esce quel piano che ti fa 1000 pubblicità, è ovvio. Io faccio il possibile ragazzi perché non sono uno che vuole vedere, che poi tanto non è che, ripeto, cioè voi non avete idea di quanto poco, ancora me l'ha partita quanto poco si guadagna dalle pubblicità, ma non ne vale la pena, se non avete tipo 100 spettatori, non ne vale la pena, non hanno senso. Io vedo canali che a partire qua da 1 minuto e mezzo ogni 30 minuti, non ha senso, non ci guadagnate, fidati, non ci guadagnate niente. È che purtroppo negli ultimi tempi il fatto è che YouTube, Twitch,
e altri canali simili, oh, a parte che premiano solo chi vogliono loro, prima di tutto. Ma io Secondo, ci credo non questa sono cosa, più perché ti vogliono loro, ci come sono lo dei erano. meccanismi. Sono cresciuto io da Come- nulla perché non hanno fregato chi volevano loro. Ho seguito bene quello che andava fatto. C'è il modo su YouTube, c'è il modo, poi c'era anche qua. Anzi, io lo so anche qual è il modo qua, ma il modo qua richiede tante ore. Il modo qua richiede tante ore e tante collaborazioni qua sulla piattaforma viola. Di là, di là è tutta un'altra cosa. Qua la vecchia, Jack, qua la vecchia è che Willis, determinati scusa un attimo, giochi. Willis, l'hai fatte qualche diretta su YouTube? Hai mai provato, Willis? Tu ce l'hai un canale attivo di là su YouTube? Volevo solo sapere per curiosità, perché tu sei un veterano qua di Twitch. Raffaele sì, Raffaele ha fatto un forastero. Ah, ma non guardate l'onore qua, non guardate l'onore qua, Raffaele, che tanto qua conta poco, qua conta poco. Non è lo stesso che c'è di là, non è lo stesso che c'è di là. Però provavo, punti onore, prova te. Questi qui sono vedi, KK è sceso io, vedi? Sono diverse, sono diversissime. Ma perché tu non hai il vecchio account che avevi 2 anni fa, Raffaele? Ecco perché. Sì, Dico- prova tu Lio, tu scrivati onore. Dico, Jack, il fatto è che poi qui alcuni giochi che potrebbero attirare anche un poco di cose come si suol dire, non te li buttano giù, ma impediscono che te li mandano in. Ma guarda che anche i canali bloccati hanno fatto una cosa insieme, Twitch e YouTube, sono gli stessi giochi bloccati, hanno le stesse cose. Cloud Strife, sei il protagonista di Final Fantasy VII, vedi? Lio, Aglaia. Ad esempio, ti dico, ci sono dei giochi che ho paura anche a nominarli, No, non nominarli, ora sì, che no. sei live, che io ce li ho sul canale, che li ho portati perché, dai, 2 risate me le facevo. La paura è che se qui mi bloccano, là che cosa mi fanno? Se io già ce li ho sul canale, cioè oggi a pezzi e ti mettono dentro la polpa di pomodoro. No, non è vero, ragazzi, non credete. Sto scherzando. No, è che allora se io già ho caricato i video e loro si dice già hai caricato i video, quindi non ti facciamo problemi, ci potrebbe stare. Se invece poi loro, che ne so, un giorno se la pensano e dicono no, guarda, ti chiudiamo il canale perché hai portato queste cose qui, e io che faccio? No, Cioè è un dico, mio ragazzi, amico streamer, quello soltanto, è uno streamer inglese, tantissimo, simpaticissimo. Vedete, siamo tutti personaggi femminili, ma noi siamo maschi, siamo maschi in realtà, è quello il bello. No, i personaggi nostri sono femmine, noi siamo maschi. Come sempre accade, si dice girl, io sono una girl, ovvero guy in real life, ovvero maschio in vita reale. Si dice così, in maiuscolo. Io sono girl, cioè è scritto come ragazza, ma significa guy in real life. È fantastica sta cosa. Fantastica sta cosa. Quanto è bello. Ok. Io sto aspettando che mi parte la cosa perché così mi vedete giocare qualcosa che non ho mai fatto. Cioè, è nuova per me. Sono 2 robe che vanno oltre quello che vedrete con Wakame, quindi insomma. Ok, vado a rilassarmi sul fuoco, guarda che bello il posto che ci ho messo io. Cosa, praticamente stai facendo il cosplay di Giovanna d'Arco. È cattivo e bello allo stesso tempo. È cattivo poi- e bello allo stesso tempo. Sai che c'è un anime in cui Giovanna d'Arco è la cattiva? No, è Drifter? È Drifter? È Drifter. Ma io lo devo vedere Drifter, sì. Lo adoro quel coso lì, porca miseria. E a parte che tra i buoni c'è cosa? C'è un pilota da ieri della seconda guerra mondiale. Giapponese. Quindi. Mi sto cucinando. Si cucina il mio personaggio. Cosa fai di bello? Ma niente, sto andando arrosto, tutto normale. Mi sto abituando per l'estate che cuoceremo anche noi, ragazzi. Mica.
Comunque, È partito Aspodeus. Oh, Aspodeus. Come si chiama? Aspodeus. Aspodeus. Primo cerchio. Aspodeus quale dei due? Ah, io volevo andare in Andaia. Andiamo così. Ragazzi, mi vedrete fare qualcosa che non ho mai fatto, quindi se faccio schifo userò la scusa. È la prima volta che lo gioco. Oh boia, questo qui è pazzesco. È un inferno praticamente, vedi che sembra una sorta di inferno. sembra il livello di cosa? Sembra il livello di Painkiller, miseria nera. C'è un livello che Conosco praticamente è Painkiller. così. Ah, ma tu l'hai giocato? Non Che- ricordo che hai giocato. L'unico painkiller che- che conosco è la che- canzone di Judas Priest. This is the painkiller. Oh, li salverò, io devo. Oh no, è diventato grande e grosso anche lui. Ecco qua. Uno dei guardiani che cerchiamo. È diventato un shuriken. Comunque, Jack, tornando a parlare un Sì, attimo io ti sarò dell'argomento di prima. molto distratto, però lì io così sei uscito Close Strike. Sarò molto Close distratto perché nel caso ci sono messaggi in chat e mi leggi. Sì, tranquillo, te li leggo io. No, comunque, parlando un attimo con il discorso di prima, per il fatto che aveva detto cosa? Aveva detto Leo. Erictonios si chiama. Erictonios Cartonius. Eric Thomas È lui. Cartonius. Cioè, Jack, vaffanculo. Ma dai, che bello. Che ti stavo dicendo? Ah sì, parlando di cose, comunque è meglio. Quindi conosce Io ho paura che non ti si sente. E non sono capace di trovare. Lo farei, forse lo posso fare. Sì, l'ho fatto. Va bene, ora ti dovrebbe sentire altro poco. Ma io non vedo niente se c'ho la webcam davanti, quindi la chat davanti. Devo togliere la chat box perché non vedo i compagni. Dimmi io. Allora, quello ti stavo dicendo, parlando un attimo del discorso di prima che aveva proposto Leo. Che succede? guarda che Oh, Ruin, grazie per il follow, è vero, già che Grande è una volta che Ruin. scrivi grazie a Ruin, anche qua. Guarda che vedere aerei mi fa sempre piacere. ti stavo dicendo che cosa, come si chiama? NTV. Lui ti ha fatto anche conoscere delle belle serie, dei begli animi. Conta che e anche delle belle canzoni, devo dire. Mi stava facendo A, B. Cioè, citandone uno. Ha scritto come mi stanno cucinando, picadiglio. Penso che si capisca anche in inglese, picadiglio. Dico, uno che mi viene in mente di anime c'era coso. Vabbè, Celebrity Deathmatch, ma quella è tutta un'altra cosa. C'era Inuyasha ai tempi, se non ricordo male. Ce n'erano altri, però quello che mi ricordo di più era Inuyasha. Io, magari mi aiuti con una strategia che sono. Cosa devo fare? Sono blu io. No, sono tutti rossi. Devo capire se devo dare dei blu e dei rossi. Oh no, oh, mamma mia. Io sono rosso. Boia, sono morto. Ho sbagliato. Mi sono confuso. Ogni volta cambiano. Sto boss. Stavo andando bene le prime 2 volte, poi. Si muore qua. Come diceva una canzone, vivi si muore. Oh boia, ho sbattuto contro il tavolino, non. Questa musica è troppo bella. Shining? No, cos'è sta roba? Sta sul verde. Il coso di come si chiama? L'Umbrella Corporation? Cosa ci fa È qui? vero, sono il logo dell'ombrella! Il logo dell'Umbrella? Chi mi mette il alternativo safe? Saveron. Metto io. Vabbè, ma lo sai queste distanze in inglese? No, Professorino. come sei ignorante, come sono ignorante. Sì, che non sei ignorante.
No, comunque come stavo dicendo prima, MTV ce l'aveva alcune serie belle. Vabbè che con MTV ho scoperto anche che Oh, yeah, sono superbi. uno dei programmi che adoravo di No, più no, era ce l'ha con tutta me. No, ce l'ha con me. dico, uno dei programmi più belli che adoravo di MTV è risultato fuori essere una mezza truffa, quindi Cioè? coso, Pimp My Ride, praticamente a quei- praticamente quelle macchine che venivano viste e date ai proprietari non erano vere, ovvero quando finiva il programma a quel povero Cristo gli veniva data una macchina sì modificata, diciamo così, tante cose, ma con prodotti diciamo terza o quarta mano, tutte quelle cose che avevano messo nella macchina di questo gli venivano smontate e rimandate alle case produttrici e non contenti in alcune occasioni nemmeno gliele mandavano, e quindi questi poveri cristi si trovavano con la macchina praticamente smontata No. e quelli che dicevano noi che facciamo con la macchina? Questo è come andato si dice, capote, è morto. come è si morto, dice, cosa, sì, mosso no. ghiazzi molti. Ma dai, nessuno ha detto mai nulla, scusami, è andato avanti tanti anni senza che nessuno dicesse. No, io fino a qualche anno fa non la sapevo sta Ma manco cosa. io Poi sta sapevo sta cosa, cosa, sai, facendo alcune ricerche così, come i vecchi programmi per un video che devo fare, spuntò sta cosa. E ho visto alcuni video, sia alcuni articoli su internet che parlavano di sta cosa. Grazie, Ovvero Melvin. che, Vedi che non mi dici che c'era il messaggio di Willis che c'è di dire. C'era la ricompensa. ovvero, La ovvero ricompensa. che c'erano ste cose qui, Dio che ignora. molti di quelli risultavano che non erano nemmeno veri. Cioè, con ad esempio quello forse che, se dobbiamo dire così, proprio un programma che era diciamo sincero, era MTV Cribs, non so se te lo ricordi, quello in cui andavano nelle case delle persone più famose di come si chiama? No, ma non Dei- dicevano queste cose. Ah, non sono mai stato fan. Guarda. nelle case più famose dei VIP, e ti beccavi cose che ti sconvolgevano, cioè ti beccavi praticamente gente che aveva il cinema 4K ai tempi, che poi Beh, i tempi sì, era 4K era un parolone da fantastico. più da DJ Television. 720 Aspetta, DJ Television. Su che canale era? Non era Radio DJ? DJ Television. no, se non mi sbaglio DJ Television doveva essere un programma, era comunque sia un programma radio che un programma televisivo. Ah, quindi era Radio DJ. Anni 80, no, allora anni 80 purtroppo no, guarda, Italia 1, cavolo. Allora sta figata. no, Willis, guarda, io se dovessimo parlare di siti, di canali musicali, Ma non era un canale musicale, ha detto. Era Italia 1, cioè non era un canale musicale. l'unico che mi viene in mente è MTV. Io mi ricordo, oh no, ma c'era anche le classifiche, le super classifiche, erano bellissime, c'erano super classifiche, le facevano anche qualcosa sulla media, si facevano sicuro. Poi mi ricordo che invece su MTV mi vedevo la classifica più noiosa del mondo, la classifica inglese, sempre musiche, mamma mia, terribile. Gli anni 80, 90 era il paradiso veramente, gli anni 90 era No, io la invece, summa. guarda, check. Io ti dico, quei pochi programmi che mi ricordo c'era Telerandazzo, che era Telerandazzo. era uno di sti canali, sai, delle province così. E questo qui ogni volta mandava in onda, se non mi ricordo male, mandava in onda alcuni anime, tra cui Ramna, mica mi ricordo, c'era Ramna che me lo Vabbè, guardavo da noi c'era sempre. Telecity Gold, che ai tempi si chiamava solo si chiamava TV, no, si chiama 7 qualcosa, io non so come si chiamava. 7 Gold per caso? No, con 7 Gold. Ah. 7 Gold. No, comunque Ma vado a cercare. c'era questo qui,
c'era Lombarda, è Telerandazzo, Lombarda, Telesiti. Lombarda. c'era Piemonte anche. Telerandazzo, che era sto canale televisivo dove mandavano in onda Ramna, o Italia forse 7 si chiamava, ecco, Italia 7. in alcune occasioni mandavano in onda anche qualche altro programma, se non mi sbaglio, qualche cosa sempre sugli anime Io posso giapponesi. interromperti, io posso interromperti. Oui, oui, Allora, oui. senti qua, Italia 7 debutta con I 5 Samurai, Tartarughe Ninja, Ritorno ai Cavalieri dello Zodiaco, Robotech, Brave Star e Ken il Guerriero, in prima visione, come serial Falcon Crest, statunitensi i Ryan, Il tempo della nostra vita, e Colpo Grosso. Vabbè, Colpo Grosso conta che era un programma tra i migliori in assoluto. Eh, Non dire che non è vero, ma perché non quel c'era, ma programma... ero troppo piccolo che poteva seguire queste cose a quell'età lì, dai, su. Età lì. Certo, certo. Era veramente profondissimo, poi è diventato 7 gol, ma 7 gol è iniziato a diventare tutta pubblicità e tutte queste cose. Cioè era diretta stadio era pazzesco. Sentiamo un attimo il messaggio di Willis. TJ Television, un programma televisivo culto italiano dall'83 al 90 su Italia 1. Ah, ma Cecchetto, Cecchetto è quello che ha scoperto un sacco di talenti, Cecchetto. Se non sbaglio anche Gerry Scotti è stato scoperto da Cecchetto, potrei sbagliarmi. Perché Gerry Scotti è un DJ. Io ho dovuto ricaricare un attimo la pagina perché non mi stava dando il coso Perché giusto. Simo... No, non voglio dire ci ha paccato perché è offensivo. Ha detto arrivo e poi non è, poi ha detto no, ma ho altro da fare. Come Tino si era andato a bere il buon vino, lo fa sempre. Vabbè, ma Raffaele, ma vieni tu con noi, scusami, mi tieni compagnia tu. Raffaele, ma siamo... Aspettiamo subito. Ma vieni che tu che Dico, parli. Jack, io adesso ho dovuto ricaricare un attimo la pagina perché stava facendo di nuovo quella cosa. Ora non so però se questo qua me lo lascia o perché adesso sta scendendo, cioè sta scendendo un sacco. Sale, scende. E qua non ce l'ho, No, comunque rispondendo comunque a Willis, conta che i pochi programmi, diciamo così, musicali, c'era sempre o Telerandazzo qua in Sicilia o MTV sulla 7. Perché ai tempi MTV mi sembra per un periodo la fecero sulla 7 e poi aveva un canale suo. Raffaele. Qualche altro c'era? Vabbè, i classici canali che tu potevi trovare. Vabbè, che ai tempi K2. Sì, eccomi qui, buonasera ragazzi. Raffaele, quali erano i canali locali che c'erano da te in TV? Penso sei del sud. I canali locali? Sì, ma in che senso, Jack? Praticamente poi parli di Telerandazzo, io parlo di Telesiti. Allora... Sì, dimmi io. Raffaele, sono praticamente quei programmi, erano quei canali televisivi che ne so, faccio un esempio, Telenapoli o Telecapri, cioè quei tipo di canali così, che erano comunque canali di provincia che qualche volta mandavano in onda, che ne so, cartoni animati. La maggior parte erano perché a ora tarda lì si vedevano determinati film, ecco. A noi ci interessava la fascia prima. No, era per spiegare il coso. E quindi Jack voleva sapere se anche nella tua zona c'era qualche canale simile. Hai detto Telecapri, ma invece c'era Telecapri. Che tu ci quando eri preso Telecapri se era stata coperta nella sua zona. Che io penso che Raffaele ci avrà la nostra età, quindi penso che... Sì, ad esempio, lui ha detto prima la sua età, Raffaele. Volevo dire, praticamente da noi tipo da casa di mio nonno si beccava la Svizzera, da me non si beccava. Non so perché. Erano alcune zone, Jack. È fastidiosissimo che si vedeva e diceva, ma c'erano dei bei documentari. Infatti è vero, ho visto dei documentari che venivano dal mercato che a casa mia non c'era. Non funzionava. A casa di un'altra mia amica che è quasi vicina a casa mia si vedeva e da me no, non si vedeva niente. Vabbè, conta che ai tempi la maggior parte delle persone per vedersi questi tipo di programmi qui o si compravano la parabola
o si mettevano ai tempi Telepiù, che Telepiù, se possiamo dirlo, infatti io ho Telepiù preso è Telepiù. è lo Sky di adesso, cioè Lo con Sky di adesso, Telepiù Telepiù è diventato Sky, no? È diventato un passaggio automatico, infatti. Poi. che Esatto. conta che Telepiù ti potevi guardare mi sembra che ai tempi, quando ancora non era trasmessa sulla Mediaset, su Telepiù ti potevi beccare la 250 come corsa di moto, Beh. ti beccavi Avevi anche tutta la il Formula 1 racing. anche, tutta la Formula 1. A parte, Avevi sì, tutto il a calcio, parte, tutto il calcio. All'inizio no, era avevi diviso con tutto il stream. calcio. Fammi finire. Esatto. Era diviso c'era il calcio diviso con Telepiù e Stream, poi Stream non so se ha chiuso cosa, ma si è preso tutto Telepiù. E Telepiù poi è diventata praticamente la piattaforma del calcio, con io che c'era sempre in area d'amico, a fare gestire gli show. Era proprio il boom del calcio seguito in Italia e tutto quel successo poi ci ha portato il mondiale del 2006 che abbiamo vinti, perché in Italia veramente il calcio era sacro in Italia in quell'epoca, era una roba proprio. Oggi Mi meno. sembra c'era Oggi meno. o l'Inter o il Milan o la Juventus, una di queste tre c'aveva lo sponsor Telepiù, no, la Juventus aveva lo sponsor, Ce l'aveva la Juventus, sì, è vero. È vero. aveva lo sponsor sempre Telepiù al 90, dal 98 al 2000, me lo ricordo perfettamente. Però lo sai cosa altro c'era che adesso mi ricordo? Quelli di Telepiù avevano la fortuna di beccarsi magari il wrestling. Difatti Io lo quelli di vedevo. Telepiù, Infatti io lo vedevo, quelli ma di aspetta, Telepiù, occhio, i pay per view erano a pagamento, dovevi pagare. All'inizio erano Sì, 10 ma euro, poi era di più. Era 10 dico, euro. quelli di Telepiù si sono beccati tutto il periodo della WCW, perché No, poi la io però, no, WWE forse, però ai tempi non c'era neanche dalle mie parti, figurati, non c'era nulla. Ma te la WCW No, nel no. 2001, non penso che c'era già satellitare all'epoca, dai, impossibile. La Sì, WCW, sì. scusami, non era nella TV italiana, non era nella TV libera, la WCW, io che sapessi, la no, trasmetteva. Come no, Ma come no? no, la WWE era nel No, periodo. no, prima, guarda, fidati che avevano quella, fidati, in Italia. Te lo dico subito. Italia 1, The Night esclusiva Mediaset, 99-2000, esclusiva Mediaset. Paolo E allora Cavallone quello e però Sergio Sioni successivamente sostituiti da Dan Peterson. Avevo ragione io, vedi? Non c'era la WWE in Io mi- Italia, la WWE era esclusiva delle Forse piattaforme a pagamento. era o era la NWA o era una cosa simile, perché io mi Però ricordo che c'era. ti assicuro che la WCW era esclusiva Mediaset, questa cosa lo so perché. Dico, c'era WCW sulla Mediaset, però Telepiù si era acquistato i diritti di messa in onda di qualche federazione. Io mi ricordo che Telepiù ce l'aveva qualche cosa su wrestling, ora non mi ricordo quale, ma ce l'aveva. Che poi, come già detto, ai tempi la maggior parte di quelle cose americane tu te la beccavi, se non erano sulla Mediaset, quasi sicuramente erano su Telepiù. Sì. Quindi, Però ricordi che c'è stata una grande rivalità con Steam o Stream, mi sembra si chiamasse Stream, con la R. Era veramente una rivalità incredibile perché ai tempi Stream puntava tutto, magari sulle competizioni, e lì il calcio è iniziato a dividersi. Perché prima diceva bene Telepiù, poi dopo quando ha fallito si è stata assorbita, non so com'è finita, è stata assorbita, è stato per il bene di tutti, perché così abbiamo potuto vederci le cose, meno male. se non mi sbaglio, ci fu un evento di MotoGP, no? O 250 o MotoGP, ora non mi Ma ricordo. MotoGP io sono Che sicuro era- che c'era anche sulla Mediaset, tutta. Che era stato, sì, c'era sulla Mediaset. Era No, come commento. allora è dal 2002, se non mi sbaglio, che venne mandata in onda completa su coso, sulla Mediaset, perché Vabbè. poi lo facevano il sabato, me lo ricordo Però mi troppo ricordo bene, perché che il sabato io c'era già dei tempi di Valentino Rossi anche prima, cioè quando c'era ancora Viaggi, che trascinava l'Italia, da quei tempi lì c'era già, perciò era un po' prima mi sa. e quindi, come ti stavo dicendo, ci fu un evento in cui le persone che avevano Telepiù si videro interrotto la diretta della corsa Perché? per un
forse per un pagamento non avvenuto da parte di Telepiù. Ma pensate. No, Mango, fu che c'era stato forse un non pagamento da parte della Mediaset, e quindi quando la gara stava per partire staccarono la live, diciamo così, e quella potevano vedere in diretta solo quelli che avevano Telepiù, e di fatto a questi qua della televisione normale rispondeva il messaggio: se volete vedere la MotoGP o se volete vedere la gara, dovete cosa con Telepiù. Cioè te immaginati se mentre stai facendo mentre ti stai guardando una gara ti capita una cosa del genere, cioè praticamente la televisione farebbe un volo fuori dalla finestra gigantesco. Assolutamente sì. Assolutamente. Che poi, come ho detto, se andessimo a vedere magari, a parte come ho detto la Telelandazzo, che erano quasi 24 ore su 24, la maggior parte erano tutti programmi, sai, televendite e robe del genere, il resto era tutto anime e programmi di MTV ai tempi. Sì, ok, sono proprio io quello che in Italia sta portando lo stemmino, ragazzi, vedete? Oh, che bello, così potete sbloccarmi lo stemmino. Solo che non capite, qui dice collegamento richiesto, ma io sono già connesso. Ho già tutto dentro, cosa devo fare? Più connesso di così, sono super connesso, veramente. Infatti sta sbloccando. L'ho già sbloccato, devo solo aspettare un'ora. Ragazzi. Ci arriveremo, dai. Un po' lo sblocchiamo sto stemmino, Pensate che bello, un bel drop. Un bel droppone che vi faccio sbloccare, dai ragazzi. È un bellissimo simbolo, l'ho fatta apposta sta live, l'ho fatta apposta per quello. L'ho fatta perché volevo che lo sbloccavate, ragazzi. Ci tenevo. Che spettacolo. Allora, adesso intanto sto facendo un trial a caso, quello che mi esce, così si combatte un po', E poi un'altra cosa che mi viene in mente, Jack. Attenzione! Ryder, guarda un Kogan! Grande Xingai. Ciao Xingai. Ciao, Buonasera signore. guarda che c'è con noi, c'è il mitico Raffaele e c'è Xinkai, ce l'ho fatta! Xinkai, ti devo raccontare questa! Aspetta, Zoom. Xinkai, volevo dirti questa. Oddio. Mi ha fregato all'inizio, mi diceva non c'è il drop. Come non c'è il drop? C'è solo per l'America. Ma io non sono europeo, ero disperato. Invece ho visto che adesso dopo mezz'ora si è svegliato e dice: ehi, abbiamo finalmente il drop attivo. Ho detto: yeah, finalmente si può sbloccare, ragazzi. Guardate, un'ora di diretta significa sbloccare il coso. Però non so come, perché mi dà problemi, vabbè. Però per adesso ci c'è. Ciao Fox! Ciao mitico Fox, ti fa un paio di shortautini. Allora, Buonasera Fox. Qual è il comando per fare quell'annuncio, vero? Annuncio? Non lo so. Non me lo ricordo! Aspetta, Merda. Tutto bene, Xingai, tutto bene. Sì, mi sono dimenticato i comandi, perdonatevi. Non è quello. Allora. Non è quello annuncio. No, non è quello, no. No. Cosa ti fai? Simo! Ma che bello! Come Simo? Ciao Simo! Siete Simo! Oh, Simo! Che è qui su Twitch, bene. Certo, c'è Raffaele e c'è Lio che qua si chiama The Dark Wolf, è un Lio oscuro, si è divorato qualcosa. Io non riesco, sto cercando tutti i comandi. Shoutout! Si chiama Shoutout, si chiama, ok. Ma tu avevi fatto Sì, l'ho fatto. E questo qui l'offerta, visto? Offerta, attenzione, un canale di Xinkai in offerta oggi al prezzo migliore di sempre. Sapete che... Ciao Jack, ciao Jack. L'acciaio Inox 1810. Hai visto che fa il pop-up lo stemmino oggi? Hai visto che ce l'abbiamo? Oh, guarda che c'è. Cavolo, adesso mi viene in mente la sigla di Monte Avete Carlo. presente il boss che dovevo affrontare ieri e non faceva pop-up? È arrivato oggi. E questo qui il boss che dovevo farvi vedere. Che me lo sono fatto passare signore dei il mio amico. Vediamo un attimo la chat.
Io mi legge tutti i messaggi perché sono in battaglia con Sì, certo. questo bravissimo Certo. individuo che è un drago che vuole fare. Allora Simo si scrive ciao Jack e ciao Xigay, mentre Xigay scoppia a ridere. Cosa hai combinato che hai fatto ridere? Poi Fox chiede come va caro Jack. Oh, sono emozionato! Oh, sono già morto! Stavo dicendo sono emozionato, sono morto! Sono morto, signora! Qui non c'è il sound, perdonatemi. È vecchio di 2 anni il mio chat. Xigay chiede Jack, ma Jack, ma Leo non era chiuso nell'armadio No, rosso? no, è Cometino dentro l'armadio che dice, stai fermo che c'è sto fantasma. Ragazzi, c'è Cometino con fantasma che ti fa. Non so che verso fanno i fantasmi, Raffaele, tu lo sai. Che verso fanno i fantasmi? Fantastico. Dico, Ce l'hanno Simo un scrive omatopea, ce l'hanno un omatopea, fantasma. Lupi fanno... Jack, Simo scrive Onestamente no, Jack. Infatti, non c'era un omatopea del fantasma. Fanno un po'. dico Jack, Simo scrive arrivo ad imbottonarvi su Discord. Sì. Shields. Scherzo. Come scherzo, contenti. E invece Sì, Xigay Raffaele dice caro. così, Raffaele caro, per Jack è sempre un onore fare il ride. Ma ragazzi, Vabbè, io sì che lo scorso anno ci è rimasta male che non riuscite neanche a farmi un ride tutto l'anno. Io però ti ripeto, se riesco a farmi questo stemmino sono contento. Lo stemmino è un gatto cicciottello, leggermente sovrappeso, si dice oggi. Ne sai anche quello. Leggermente, proprio leggermente. Poi è leggermente un gatto fungiaro, come si dice dalle nostre parti. vabbè, fungiava, io non ho mai sentito questa parola, però vabbè. Diciamo, un gatto fungiava, vabbè, sarà il gatto fungiava. Quando diciamo no, questa devo leggere. Cocciura, che paura. Che paura. Xigay dice sì, mi stava per cadere il microfono. No, il microfono. Xigay dice devi sapere Fox che quando Leo e Cometino fanno diciamo i tra virgolette moneti, Jack li chiude nell'armadio imbavagliato. È vero. Come no? Non è un armadio come gli altri, è un armadio con fantasma di Cometino, quindi è terribile. Come? È terribile, ho posseduto quell'armadio. Non è mio. Comunque Xigay prima stavamo parlando con Jack di Telerandazzo Telerandazzo, ignoranza mia, chiedo scusa. Oh, guarda, c'era stretto in una catena, c'è bloccato, dobbiamo salvarci. Vedi, QTE, ti salva la vita. Sì, che oggi mi sono sentito prima di andare in live la bellissima sigla che abbiamo fatto per Resident Evil 6. La settimana prossima io sì che iniziamo la cooperativa da Veneto. E sarà molto emozionante giocare con Xinkai, perché lei è brava, io sono scarso. Io esplodo, lei si salva. sì, Quindi giocherete in coop, vero Jack? Tutti i giovedì e venerdì ci sarà lei che viene ospite al solito orario, verso le 4:30. ma qui su Twitch o ok. Perché ho tutte le mie funzioni, adesso Sì. mi manca qualcosa. Xigay era un programma qua che era una TV siciliana, non so se nella zona della Tirania la beccava, ma penso di sì. Guarda che tu non sei Sì, io sono della provincia. Però devo vedere comunque se anche dove sta lei, cioè se lei stava a Catania, Telerandazzo la beccava, perché sai qualche volta per segnale o robe del genere è molto difficile che possa beccare. da me al momento i canali cambiavano da un anno. Da me c'era Tele Lombardia ad esempio, c'era il TV Lombardia in una stanza di TV Piemonte nell'altra. Siete voi? Sì, io sono piemontese o lombardo. Sì, check come qua in Sicilia, non ti sto scherzando. C'è una casa che praticamente una stanza fa provincia in una e la cucina fa provincia in un'altra cosa. Quindi si ritrovano a dover pagare doppia bolletta. Quindi te immagini di cosa può succedere. Sto usando il Shimatsuri, mossa potentissima. Era più facile trovare. Tele Sicilia, i canali erano simili, Xigay.
che comunque questi erano comunque, cioè, che erano comunque canali televisivi dove Dopo un po' di grazia e Ah, abbiamo avevi- vinto, amici, ce l'abbiamo fatta. Abbiamo sconfitto Shiryu, il bruttissimo dragone infernale. dico È il momento di eh, fare casino! C-A-S-I? No! di quello che mi dispiace, ricordo c'erano la questi faccio. programmi, Ma c'avevi la fatemi vedere fortuna. finalmente la chat. Ciao ragazzi, che bello rivedere la chat. Allora, ha detto che Sì, casino, ma chi è che ha sì, messo sì, casino? sì, È sì. Cometino, nessuno mi dice che c'è Cometino. Ho detto che non sono qui, non che non sono io. Ma quindi Cometino ha una doppia personalità. Quindi Cometino pensa che c'è un armadio dentro di lui. Non è una persona. C'è un complotto, c'è un complotto. È un complotto! Cometino che si tira la coda. Vedete siete i gatti che si vedono la coda e iniziano a inseguirsi la coda fra di loro. E poi si beccano la coda e fanno il verso alla coda. Il Cometino che vede se stesso, si vede lo specchio e inizia a prendere a pugni lo specchio. Chi sei te? Cosa ci fai in casa mia? Va via! E quindi un mezz'ora dice: ah, ma sono io! No, non sono io, è un altro me. È uguale però a me. Ormai l'ho accentato, sto dall'altra parte dello specchio. È lì, è lì. Vero Cometino? Hai mai visto quello che ti assomiglia allo specchio? Perché sono Sì, da piccola quali anime ti guardavi su Telesicilia, per curiosità? Ah, perché te Sicilia? Perché vedere su Grazie Willis! Apro Twitch. Dove pensi che sono io? Mi dice apri Twitch. Dove pensi che sono io? In Sardegna. Sono su Twitch. Sono su Twitch, ragazzi. Sono su Twitch. Cosa devo aprire Twitch? Ci sono già dentro. Sono qua. Sono qua. Sono qui dentro. Da quanto tempo, Jack? Attenzione! Da quanto tempo? Ma ha sbloccato lo stemmino del gatto grasso. C'ho il gatto grasso. C'ho il gatto grasso. Adesso Ah, lo sì? metto. Sto subito. Io dovevo vedere dove che si Mi ha appena sbloccato. Ve lo metto. Oh, sono emozionato, ragazzi. Sono diventato un gatto cicciottello. Sono leggermente sovrappeso, Stemmi il canale, come si fa a mettere? Oh, io non lo fa mettere. No! Perché sono fatto. Jack, fatto. Cosa ho fatto? L'ho sbloccato anch'io. Ah, vero? Bloccato- Visto che bloccato allora anch'io. non vi ho mentito oggi che si sbloccava il gatto cicciottello guardando viewer di live, Sono stato onesto. Io su televisione facevo i robottoni, i robottoni, incredibile. C'erano i bottoni in mazzigna zero, grande benzina e gold. Madonna. Però quelli Guardi di erano, leggere i messaggi perché diciamo non so così, che sono in dubbio. vecchiotti. Cioè, diciamo vecchiotti. Vabbè, Io mi ricordo sì. che su quelle randazzo facevano cose. Secondo me perché è più C'era facile Ramna. comprare. Ma che è questo qui è uno. Ma questo qui è Dragon Quest, perché ci fanno slime Dragon Quest? Perché c'è la Dico, facevano Ramna ai tempi, me lo ricordo perfetto. Di Ramna, se non mi sbaglio, ho visto seconda e terza serie, o seconda e terza stagione, ora non mi ricordo, ma mi pisciavo dalle risate. Perché le scene erano praticamente il sto povero Cristo che appena toccava l'acqua che era l'acqua calda o l'acqua fredda, se diventava femmina e viceversa. Sta cosa l'ha fatto una parodia in Dandadan, ha fatto sta cosa in Dandadan, sai perché? In Dandadan c'è un personaggio che appena diventava l'acqua calda diventava tipo posseduto e l'acqua fredda invece diventava normale, una roba del genere. No, poi c'era il vecchietto, cioè che c'era il vecchietto che Come era praticamente il vecchietto di cosa di Ramna era praticamente un genio delle tartarughe in versione piccolissima, e se non mi sbaglio in una puntata, che cavolo gli era successo, forse era entrato in contatto con dei tarocchi, quindi si era moltiplicato in diverse parti, in diversi personaggi, e questi qua in tutto il coso, in tutto il, come si chiama, non in tutto il Giappone ma mi sembra in tutta la città, combinarono un casino di buona e buona memoria. C'erano ragazze che praticamente gli strappavano le mutandine da cosa, da no, i vecchietti alle queste ragazze qui. È lo stesso di Maestro Moon, è uguale. Siamo quelli veri. Mi ricordo che Ramona lo facevano nei canali principali. Io invece stranamente lo beccavo sempre su cosa, su Telerandazzo. E fanno delle. Ruin. Cosa dice lui? E fanno delle mutandine. Ma io non ho mai capito questa cosa giapponese, questa fissazione. Cioè,
sulla verità, cioè... Jack era tutta una cosa sulla... No, ma perché c'è in 1000 serie sta cosa, perché non l'ho mai capito. La fanno abbastanza schifo. Vabbè, c'è pure un personaggio all'interno, non di una serie animata, ma di una serie televisiva giapponese che praticamente questo fa il supereroe alla so, My Hero Academia, però vestito come un wrestler con un costume bruttissimo e una mutanda in testa. Sì, lo so, è in Titan. Ramna in intreccio di uomini che vogliono iniziare Ruin praticamente Ramna è la versione animata di YouTube, perché là si chiamano tutti Transformers, quindi Capite? In 0.5 corriamo tutti, ragazzi. Come sempre dare gli ordini a loro, a voce, perché loro mi sentono, sai, tutti qua connessi. Signore, figurati. Perché se non ammazzano questo andiamo in campo. anche se non dovessimo parlare di programmi come Rai o Mediaset, uno dei programmi, dei canali televisivi che io adoravo di più era la 7. Cavolo, la 7, alla 7 ho conosciuto come programmi Robot Wars, Prehistoric Park e, se non mi sbaglio, Buttiamo via la monnezza, che questa è roba che non ci serve, e andiamo a prenderci una c'erano Io un un attimo attimo che devo fare, programmi. io ti chiedo un secondo, devo fare mente comune un attimo, devo capire esattamente cosa fare, altrimenti se mi parli di programmi TV impazzisco. Su un attimo. Porcellino India, ma quando era Io- quella era Ci credo che poi ti muta l'altro ragazzo, perché cavolo, scusa, aspetta un attimo. no, scusami Jack, stavo leggendo un attimo il commento di Xinga, Ah, ma se scusa. c'è un commento leggilo pure, grazie, scusa, non sapevo Allora, che c'è un commento. Xinga, no, tranquillo, Xinga che scrive: a me di Ramma piaceva quello che poi si trasformava in porcellino d'India, ma quando era scemo. E Ruin dice: chiama la parte femminile di Ramna e fisso che odia quella maschile e viceversa. Nell'anime è così. Che strana sta E questo cosa. era vero. Sì, vero, perché cioè nell'anime, quando Ramna diventava donna, c'era una delle due ragazze che amava la parte maschile e che lo legnava sempre di mazzate. Vabbè, ma è un E, classico quello. e invece c'era uno che faceva kendo che adorava la parte femminile. Vabbè, Quando invece lui era maschile, cioè era ma uomo, lui tecnicamente era maschio di default, cioè proprio. lui era maschio, però ogni volta quando si faceva la doccia, se era con l'acqua calda, restava, cioè sto povero Cristo si è giocato la salute Perché lì c'hanno facendo, gli onsen, che sono quelli proprio. Cioè, dico, quelli si faceva sempre il bagno con l'acqua fredda, questo Ma che povero bello, Cristo. lui è il personaggio migliore in assoluto, perché è la leggenda, è evocatrice di livello 99, con un po' ci arriverò a 100, un po' ci arriverò, però voglio prima farvi vedere qualcosa di bello, dato che siamo in diretta, anche per ringraziare Xinkai, faccio vedere qualcosa di folle, veramente. Veramente grazie di cuore Xinkai, Xinkai, grazie per mille questo davvero. ride, è un'emozione pura. Xingai non me lo ricordo, Un numero non da me lo uno- ricordo, Va bene, chiudiamo. ti Devo mutarmi proprio. ti giuro Xingai non me lo ricordo quella. Un numero da 1 a 21. Ecco un numero tra 1 e 21. 8. 8, non sarà 8. 8, 8. quindi 8 sarebbe il succo di pera. beh, il grande sorpresa è che non c'è più niente qui dentro, ma c'era il tè al limone oggi. Puoi vedere. No, ma questo lo so, signore, che giustamente Xingai dice così, ma figurati Raffaele, voglio molto bene a Jack, Guarda, questo lo so. Sì, questo lupetto Assolutamente. lo dedico anche a Leo, perché i lupetti piacciono a Leo. Ruin, c'hai ragione. Sono a leggere cosa ho scritto. Perché non riesco a leggere? È scritto in tutto in piccolo. Vabbè. Indovinate un po'. Te lo leggo io, Per certo. Ah, beh, quello è un classico, l'ho visti 3000 li chiamano ecci questo genere di anime. O anche Aren, ma non combinano nulla. Ne hanno Cioè, tipo quello- 300.000 tutti innamorati del protagonista. È talmente stupido per dire altro. Che non combina nulla. Ma non è quello, ma quando Jack che poi sto povero Cristo, cioè protagonista, le busca da tutti,
Ah, beh, quello è un classico, ma non un classico. le busca da tutti, poi fa l'unica cosa che lo fa diventare un eroe nazionale, sta per fare le cose, no, finisce la serie perché, ma siete proprio delle merde, cioè siete proprio degli Ma stronzi. magari, non lo so perché l'hanno finito. Boh. Ma tecnicamente stanno facendo una cosa più fedele. Qualche anno fa è uscita una versione più fedele al manga, però non so, onestamente non so. Spero che sia funzionante, tutto fatto bene. Comunque, come state, ragazzi? Che bello ancora. Xinkai ti sta prendendo State of Decay come gioco. Io mi rinvito, ragazzi, a seguire la cara Xinkai. Tra l'altro lei per qualche settimana, per colpa mia, e la colpa è solo mia, non è Xinkai, esiste il comando Xinkai. È vero? Ma ragazzi, perché faccio tutto questo casino che poi in realtà. Ah, no, perché posso anche fare lo shoutout a YouTube? Ma posso anche farlo per lì o così? Che bello! Funzionano i comandi anche qua, lo posso fare anche per Raffaele. Ma che bello! Dico, ragazzi, Jack. L'hai cambiato! No, Ora l'hai cambiato! No, è la SO te lo fa a Twitch. No, dico, ora l'hai cambiato. Ma te l'ho cambiato in diretta perché continua a dire seguite la bellissima Leo The Wolf, che è assolutamente una ragazza attraente, vestita. Jack, vai a fare in culo. Lascialo com'è. Non poteva mettere Leo vi mostrerà cosa c'è sotto il tutù. Perché sta roba brutta? Ma perché? Perché è brutta, perché è molto brutta. Simo? Chi è? Hello. Ciao Simo, buonasera. Ciao. Lo riconosco, lo sai perché? Perché Simo quando entra non è come Comitino che va fuori di melone. No, Simo Comunque, è sano di mente, sì, no, sì. Jack, una cosa, devo chiedere una cosa veloce a Xingai. Xingai, da te, cioè la Catania, tu te lo beccavi cosa nella Sicilia? Perché se ti beccavi nella Sicilia quasi sicuramente ti sei beccata tutto il periodo coso, con braccio di ferro, il primo pomeriggio e poi verso la sera ci beccavamo K2 con Ultimate Muscle, perché c'era. Vabbè, periodo quando mandarono in onda anche anche lei dovrebbe la vedersi data altri il mascolo braccio di ferro, mi spieghi sta cosa si guadagna? perché lo mandavano in onda, perché dovrebbe vederselo, te lo sto dicendo io. Piccoli brividi, madonna, che era bello, piccoli brividi. Poi c'era, quale altro c'era che ora non mi ricordo? C'era Musciambo, poi c'era un'altra serie che adesso non ricordo. Cioè mica un bordello di cose c'erano. Insieme era un bel programma, cioè cavolo ti sciallavi dalle risate, però beccavi anche qualcuno qua della Sicilia che cantava bene. Era tipo il karaoke quello di Fiorello, capito? No, praticamente no, Jack, praticamente era Ho preso il gatto volante, questo è il gatto con le ali. come faccio a Ma spiegartelo? che bel gattino volante che si segue. Non era il karaoke, era di più. Sai i programmi come quelli lì che ti faccio un esempio? O quello con Giorgio Panariello, ovvero Torno Sabato e programmi simili? Sì. Era un programma così, c'era sia comicità, la classica comicità siciliana, e c'erano anche tranquillamente le canzoni, cioè lì come dice Xinkai, c'avevamo ad esempio Carmen Consoli che cantò lì a cosa. Però comunque per noi giovani tranquillamente bene. Stiamo livellando un po', così mi vedete livellare, non devo farlo stasera, stasera non devo neanche accendere la play. Oh che bello, stasera si dorme, no, figurati. i programmi, diciamo così, i programmi più quelli che ricordiamo di più erano K2 e la serie animata di Braccio di Ferro. Cavolo, quando ti divertivi. K2 è sempre stato un gran canale. Come Allora, ma sapete detto... che io qui c'è scritto che io ho 2000 video, ma in realtà se vado a vedere mi dice che io in realtà ne ho esattamente 3000 video. Ho 3000 video sul canale fra video, live, short, poco, short. È una cosa che mi sono accorto, Jack, però sul tuo canale qua di Twitch,
a te mancano dei video, sai? Non so se li hai cancellati o se Sei te li hanno obbligato, sono obbligato. Li cancella. C'è la cosa del allora limite no, massimo. perché ti mancavano dei Mi video mi riguardanti mancano l'evento 5 anni di sportivo. video, Lio. Ho Guardate, dovuto dicevano cancellare fino a 5 anni di qualche video. tempo fa. Xinkai Adesso sa non perché c'è passata anche lei. È un trauma sta cosa. E è stato un trauma. Zingai dovessi trovare già il programma, cioè c'è il programma in televisione, ora non mi ricordo se ancora lo fanno. E tu, Simo, che mi dici oggi di bello? Quindi avevamo... Ho mangiato come un porco da Old Wild West. Hai fatto così bene, mamma mia. Avrei mangiato come dice il grande Carimusa, fate presto. Avevano messo il limite di 100 ore, ha dovuto trasferire tutto. Eh sì, sono poche. Infatti avrò poi lavoro. Non so perché poi questo video lo terrò come una reliquia, perché il ritorno e tornerò altre 2 volte con questo gioco, sempre nei giorni degli stemmi, che sarà sempre un venerdì. Perché lo sai che sto screen, cioè sta scena che adesso stiamo vedendo qua in live tua, sembra una scena togli la scritta della diretta. Quale scritta? Starting Ancora, soon. è partita da sola, ma perché fate sempre i momenti sbagliati? Xinkai sa che gli partiva sempre. Sembra, sai cosa? Cosa? La schermata dell'ultimo Mafia uscito, Mafia Terra Madre, che la scena è perfetta, il riquadro è uguale, c'è il vulcano, togli sto... Non volevi! Stavo No. facendo Mafia Terra Madre. Era perfetta, non c'era bisogno di mettere il Non pollastro. c'era il Giacomo Togli che il mangiava la pollastro. torta? Non c'era? Non è una torta, è un coso. Adesso è una torta. La doppia cosa, il cavolo se cammina, se lo fai correre è il cavolo, se lo fai volare alla torta. Cioè, è un premio. Grazie per la gallina, grazie. Un beato questa gallina. Grazie No, per la gallina. Comunque parlando Sì, un Leonardo, attimo, ti sei perso Lio che si è rasato i capelli a zero e gli ha dati dei certo. No, tornando un attimo a parlare con che Zingai, noi ci siamo beccati, penso, il periodo migliore di serie e cose del genere, perché poi è partito il dungeon, tolgo la chat da qua e si va con leggo io grazie perché... no ancora oh ma che sfortuna, oggi l'ho fatta con Waka questa cosa perché volevo livellare l'evocatore, ma sa che poi entro su Leo chiede, vi ricordate il Festival Bar? E chi se lo può dimenticare il Festival mai Bar? sentito, dai, sto scherzando, adoro, è la mia prima competizione sportiva. Invece c'era un programma che sempre della mente, che praticamente era unito a un videogioco giapponese. Non so se qualcuno se lo... No, 3, 2, 1 baila. E lo facevano sulla Mediaset, ed era praticamente questo programma in cui 2 persone si sfidavano ad una gara di ballo. Però ti ricordi le vecchie con i vecchi cabinati da sala giochi dove avevi la pedana dove dovevi ballare? Non l'ho mai fatti, ma sì, avevo paura di sfondarla con la pedana. Praticamente questo programma era questo qui, e non sai la community italiana che ce n'era, cioè una cosa sconvolgente. Zingai dice, ma io in quel periodo ai videogiochi ci giocavo poco e niente, stavo tutto Davvero? ma io infatti Zingai, noi stiamo parlando della televisione, non di videogiochi in quel momento. No, ma io preferisco parlare di videogiochi, Sì. ragazzi, siamo un io amo i videogiochi, me ne frega quello. Davvero, No, cambiamo argomento, parliamo di videogiochi, ora. davvero, basta, tipo, basta. Dico ora. Sì, Leo lo dirigeva cosa? Cosa? Lo conduceva Enrico Papi quel programma. Allora, mi sembra... sembra... i messaggi io purtroppo non so come state parlando. Allora sì, il fatto del programma di quello che stavamo parlando di prima, ovvero 3, 2, 1 quello lì. Era condotto da Enrico Papi, che se non ricordo male era il periodo
in cui avevano chiuso, se non mi sbaglio, per il momento coso, come si chiama? Sarabanda, e quindi Enrico Papi si trovò praticamente senza lavoro e quindi fece 3-2-1 Baila, che stranamente come programma, come protagonista un videogioco, non so come abbia avuto il culo di andare avanti, perché in quel periodo stavano iniziando a esserci i primi cose là, i primi scatole, che appena usciva un videogioco, no, il videogioco è il male. Ma Vabbè. guarda, c'è stata tanta polemica nel periodo PS2, ragazzi. Guarda, c'erano i moralisti, c'erano tutti politicamente di una certa, diciamo, alleanza, che sembrano i classici, quelli che dicono questo non puoi farlo, questo non puoi farlo, erano tutti su quel Lombardia, ragazzi, era una roba assurda. Mio padre che si beveva queste cose, ci credeva, tutto quello che dicevano, le cose che fanno bene, cioè, ma se il gioco ha fatto male alla salute. Jack, siamo uguali, mio papà è la stessa identica Ma io ho detto, cosa. ma scusami, perché lo dicono in TV, ha dato le prove, si dicono cose false sui giochi, dicono cose false. Comunque, Leo dice, Jack, Leo dice Sarabanda Wrestling, quello era un altro, ma diciamo così. Io sono stufo di parlare, ti chiedo questa cortesia, per favore. Non ce la faccio più. Io, prego. Extinga dice sì, ma quando facevano i Pokémon, i Digimon, Blade, Yu-Gi-Oh! E i videogiochi passavano in secondo piano. È vero. E te lo dico da appassionato ai videogiochi. Ma perché prima c'erano tipo per ragazzi, con programmi contenitori, facevano i cartoni. Erano pazzeschi, vero? Lio, Simo ha ragione. Sì. Ma io ripeto... E a proposito di Blade, devo dire giusto una cosa, ragazzi. Grazie. Allora, è che mi ricordo che una volta, addirittura, ragazzi, nella città dove vivo attualmente, ho vinto pure un torneo di Beyblade. Grazie. Io invece ho vinto un torneo Mario Kart 64. No, ma comunque per il cartone, ragazzi, ma quanto era bello Beyblade. Ma io ripeto, è bellissimo, perché la mia passione è nata così per queste cose, è nata di passione, credo. Queste serie. Da noi qui in Sicilia. Poi ho scoperto che alcuni videogiochi potevano diventare come esseri animati, infatti sono stati giochi di ruolo, perché appunto è come vivere, forse questo no, questo è un caso particolare, un MMO, non è un gioco di ruolo come gli altri, è un MMO che sono tutti quanti standard. Però ripeto, quando voi vedete per esempio da me Dragon Quest sarà una roba... Ma di fatti giochi come ad esempio Dragon Quest, ti faccio un altro esempio, un sacco di giochi, uno che mi verrebbe in mente sarebbe ad esempio quello lì che abbiamo portato, l'ultimo che abbiamo portato su YouTube, come che si chiama, Jack? Until Dawn e altri giochi simili, quelli con le scelte di giochi praticamente sono infiniti, cioè tu per ogni scelta puoi cambiare il corso della storia. Alla fine mi viene da fare il buono in quei giochi, hai visto anche Until Dawn, tu dicevi ma butta giù Ashley, quella ogni volta buttala giù e no la salvo, mi sta antipatica, ma la salvo. Ma Until Dawn, The Quarry e simili là, in meno come danno devi fare assolutamente senso. Secondo me sì, sono fatti apposta per cercare di salvare tutti. Comunque si salva nessuno a livello di personaggi, sono sempre scritti che devono farteli odiare. Ma almeno Until Dawn, la Sam, la protagonista, ti sta simpatica, almeno lei. Perché è l'unica sana. Come se dovessero fare. So che tu hai detto basta serio. No, ti prego, parlare, no. Per dirti, se facessero un videogioco su The Boys con le scelte guaglieresti tranquillamente tutti i personaggi dei Boys. Simo, ne hanno fatto uno simile, si chiama... Ma è per VR, lo so. No, è sempre il corso dei supereroi. Dispatch? Si chiama Dispatch, ecco. Non Dispatch proprio di The Boys, non supereroi in generale. Allora, Dispatch è
come ho capito è collegato ma alla Collegato? lontana, ma alla lontana, cioè che forse quello che ha creato il gioco è imparentato con quello che ha creato The Boys. Parentato, tutti della stessa famiglia. Parentato. Parentato. Prima o poi dovrei giocarlo. Comunque io lo provo, no, cioè che io te lo proverei perché il gioco di per sé è Ma io lo piglio, ma non è che spendo 60 euro. No, vabbè, sta a 30, non ti crede. Comunque per rispondere a Xing, poi qua in Sicilia Jack la maggior parte facevamo i tornei di legnate, cioè ci spaccavamo di legnate, ci spaccavamo a colpi di legno per vedere che cosa Posso dire e che chi è una vinceva stupidaggine, è molto pericoloso per il fisico. e chi vinceva buscava magari dai propri genitori, quindi No, bello. non mi piace una cosa. Il fisico va protetto, ragazzi. Un conto è spaccarsi di sport, quello lo rispetto, ma spaccarsi di legnate è un modo stupido per passare la giornata. Piuttosto Tu non fai sai un po' di quando wrestling, con i tubi al Esatto. neon, E con il cameo. i tuffi dal petto. Fino a 5 minuti fa, no, spaccarsi di legnate è brutto. Ma spaccarsi con i tubi a nero, no, è ottimo. Poi torni a casa e trovi Vecchia. e ritrovi pezzi di vetro questo qua. Questo è il boss più deludente di tutto il gioco, ragazzi, non sto scherzando. Questo boss qua ha veramente schifo, muore in mano. Singa che se la ride. Ma fa veramente schifo sto boss, ragazzi, è il più stupido del gioco. Beh, è sempre meglio le cose della Tana delle Tigri. Acknowledge me. Altro che legnate. Cosa? Vabbè, la tana delle tigre era palesemente. Erano bravi persone quelle delle tigri. La tana delle tigri. I loro capi erano brave persone, gentili, molto empatiche e ci tenevano alla salute del lottatore, vero? Sì, Mr. X era poi un manager che Poleyman fatti da parte come bontà e cuore leggero. Dico, la Tana delle Tigre era palesemente un richiamo al potere politico del baffetto. Ma non possiamo lasciare il like, Leonardo, qui non c'è il like. Ti ringrazio. Qua su Twitch non c'è il like, potete ragazzi. lasciare il follow se non l'avete ancora fatto, per il resto la potete lasciare Al massimo lasciate un cuoricino. Spammate qualche emote. Special Bean Cannon! No, quello è piccolo. Ok, bella idea. Allora. Spammi pure i 5, va? Io vi canterò. Comunque veniamo un attimo al commento di Xinkai. Allora, dice così: io ho il gioco di PS1 di Beyblade e poi a caso ho ancora il Beyblade di Kei. Wow! Io purtroppo non ci ho mai giocato al gioco per PS1 di Beyblade. Mai. Ma saranno quelle robe con licenza un po' marci, sinceramente. Marcissima. Può essere, sì. Perché alcuni giochi tratti dagli anime sono abbastanza orribili. Ok. E poi Leonardo dice: appena stasera giocherò a Napoli e voglio ricordare che ovviamente lo seguirò in live. Bravo Raffaele, quindi sei live su Twitch quindi stasera. Bravissimo. Sì, esatto. Massimo rispetto. Lo dico da fan di Dragon Ball, alcuni sono sempre picchiaduro, ma alcuni sono strutturati di un male, ma proprio orribile. Allora, non è che mi parte la cosa mentre mi assento un istante. Arrivo subito, ragazzi, vi lascio con i bravi ragazzi che vi raccontano loro delle bellissime cose, sperando che non mi inizi a fare pop-up adesso che sono fuori. Arrivo subito. Ok. Simo, ti volevo chiedere una cosa. Si sta parlando di una notizia uscita, non si sa se è vera ancora o no, che Dragon Ball Daima sarà trasmesso in diretta su la Rai piuttosto che sulla Mediaset, e quindi cambia anche il doppiaggio. Te che sei il nostro seguccio, tu che sei il nostro seguccio, sai per caso se sta cosa può risultare vera oppure no? No, aspettiamo release ufficiali.
Perché non avrebbe senso. Poi mai dire mai. Ma non avrebbe senso perché Rai, cioè, si occupava dei film. Cioè, poi sono passati a Mediaset. Non credo che Mediaset si va a levare la cosa di punta. No, vabbè, ovviamente Xinkai, vabbè. Ci sono giochi e giochi. Come dicevo prima, per Dragon Ball, cioè, togliendo i picchiaduro, ce n'erano alcuni per Game Boy che erano carucci, ma nessuno li pescherebbe mai. A meno che non sei un fan sfegatato. Io, ad esempio, quelli li comprerei subito. Se non esistessero i picchiaduro. Certo. O come per Naruto. Ci sono alcuni che non sono tipo i Shippuden, gli Storm. C'era uno per PlayStation 2 che aveva un gameplay, diciamo, free roam, che era molto bello. Quale? No, mi conoscevo di tempo Xinkai, mi sembra strano che siano 3 anni. Non lo so, magari mi seguivi da dopo, non lo so, io ti seguivo prima io però. Non lo so, non Mi so. pare si chiami Uzumaki Chronicles. Devo cambiare la programmazione perché questa settimana sarà qualcosa di diverso. Questa settimana prossima io e Xinkai faremo un co-op il giovedì e il venerdì pomeriggio dalle 16:30 alle 18:30. Non farai in chiamata su... Dobbiamo coordinarci lei dobbiamo impazzire. No, ma ragazzi, ci sono col cuore con voi. Fate la chat condivisa. No, era No, di è più per nella mia sapere live. se per caso, ora che la prossima settimana sei col Xingai, se lo fai qui o se lo fai su YouTube, sempre su YouTube. E se per caso, ma e sì, se è per vero, caso Xinkai. risulta... Ma perché tu Xinkai fai risulta bene, che- secondo me tu dici quando conosco una persona, poi so com'è quella persona, poi la seguo, non è che segui subito. Io invece di solito diciamo lo faccio subito, gesto di fiducia, però fai meglio te, secondo me è più giusto il tuo, è più giusto il tuo comportamento, te lo ripeto, Xinkai è 100% più giusto il tuo comportamento rispetto al mio, perché è meglio così, fidati. Perché a volte, perché poi magari ti trovi uno che ti segue, però poi così ti toglie il follow da un giorno all'altro senza motivo. Purtroppo Jack, io e te ne conosciamo troppo di queste persone. Ma io non penso E io si arrabbiano non sto pure... pensando a nessuno in realtà, non sto pensando proprio a nessuno, però ripeto, ci sono, è pieno, perché non capisci cosa è successo, dici, ma ho fatto qualcosa di male io, pensi che poi si chiama ghosting sta cosa, e dici, ma ho fatto qualcosa di male io? Cosa ho fatto di male? Cioè, allora io capisco, ho fatto una cosa bruttissima, attenzione, avviso Jack gigantesco, Kaiju Jack. Sono sparito per 2 anni con le dirette, posso capire che mi ha fatto il follow, lo posso capire. Sono sparito per 2 Vabbè, anni. Però io non è che ecco, sono andato comunque... via, sono sempre su YouTube, ci sono, Dico, ma oltre quello, Jack, comunque c'erano qualche volta le live non dico ti giocano la salute, ma quasi. Cioè, se ci sono volte che io ti giuro, io ho visto persone, ma anche ragazzini di età di 13-14 anni farsi le live di 48 ore. Cioè, raga, farsi 48 ore a quell'età ti giochi la salute. Non dovresti farti le maratone, perché loro vedono i loro idoli, non c'è nulla di male, io capisco, però loro vedono i loro idoli e vogliono imitare i loro idoli, lo capiscono. Allora, se sta cosa, Jack, sai, ti faccio un esempio, sta cosa è riferita al fatto, sai, è successo, faccio un esempio, un evento catastrofico e si fanno le live di 24-48 ore un evento per catastrofico. raccogliere, faccio un esempio, per raccogliere delle donazioni, delle cose che poi possiamo spedire a questa gente, e allora sì, ma se tu ti fai una live di 24-48 ore solo c'è un messaggio di Fox interessantissimo, quello che mostrano lo vogliono fare anche loro, esatto,
Io sapevo che quando facevi più live su Twitch eri trasferito su YouTube, sono venuto a seguirti. Però ad esempio oggi molti mi hanno scritto: oh che bello, sei tornato a fare live. Io ho detto, ma io ci sono, cioè è sempre stato, ma ho avvisato. Il problema è che vedi che spesso le notifiche su YouTube non arrivano, ma anche qua non arrivano onestamente. Cioè, io so gli orari sono ormai. Infatti stavo cercando, ci sarà Gigio, non c'è Gigio, speravo, ho detto magari poi andiamo da Gigio a sto momento starà o starà lavorando. C'è Jeruxen. No, Jack, se ti può interessare. Non faccio Raid Jeruxen, no, mi spiace. Perché? Perché non lo faccio Raid Jeruxen, no, voglio fare poi mi perdo i capelli se faccio Raid a lui. Sei uno stronzo e per fortuna che no, sto pensando c'è Comettino da raidare, guarda, sto pensando a lui. C'è Comettino pure che fa il raid, cioè che vabbè cosa fa, questa è ma poi lui mi costringe a giocare a Fortnite, mi chiude in un fortino per giocare a Fortnite. Ma se sta giocando ma se Jeruxen sta giocando ora ad Alan Wake. Ma poi il cambio mette Fortnite che mi costringe a giocare a Fortnite, mi blocca legato no, dico Fortnite, poi è Among Us e altre cose. Lo prendo io buono, lo prendo io da questi giochi. Mi costringe. No, sto scherzando, a parte gli scherzi. Non so ancora lo prendo io buono. Fatemi vedere piuttosto il comando, me lo sono già dimenticato, sono riuscito a farlo prima. Faccio solo. Ciao ragazzi, follower di Comettino, benvenuti, grazie, vi spiego, sono felice che venite dal canale del Buon Vino di Vicenza, che ripeto c'è un comando chiamato Buon Vino, lui che dice: il Buon Vino di Comettino non si trova in un locale, ma nei vostri cuori, non andate a cercarlo nei locali. È nel vostro cuore. Strano che il Comettino non ci sta. Come non ci sta? Ma guarda, maledicendo a bestemmie a sto momento. Ma no, Comettino è santo, guarda. Santo. E poi sto gatto pipistrello, più che un gatto pipistrello mi sembra una falena. È carino, guarda. È un gattino che vola, ma che carino. È il gatto falenato. Il gatto falenato. Che dice: sono il Sace, vengo in pace. Canzone. Canzone. Ok. Questa qui invece è la casa della mia FreeComp, mia, è quella di cui faccio parte, è bellissima, è una gran casa, però adesso esco perché c'è una musica che può mettere copyrightata, conoscendo qualcuna che io entro sempre quando c'erano dei copyright musicali, ho sempre sta fortuna io ragazzi, ogni volta musica copyrightata, dico, guarda c'è pure io di solito vado qui dentro e mi brucio dentro vengo cucinato ogni volta dai miei compagni. Quanti cristiani adesso ci sono là dentro per cucinarsi? Tanti. Beh, ma d'altronde tanti. Lo dico sempre a Piccadiglio. A Piccadiglio. Ciao Comettino comunque. Tino, come va? Bene? Tino? Non mi sento. Comunque buonasera Comettino, grazie per il ride e benvenuti riders. Benvenuti, grazie di cuore, sarà Christian magari anche con Comettino. Buonasera a tutti ragazzi. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Vediamo se poi spawna topo magari. Sì, Cristian. stavo salutando Christian, ciao Christian, perché stavo vedendo che c'era il Comettino. Prima stavi scrivendo il mio moderatore di YouTube, il mio grande moderatore. È il mio editor di YouTube. Le altre due, allora una a luglio e l'altra non lo devo vedere. Aspetta che novembre avevi detto. Sarà novembre. Avevi detto in realtà non una a luglio, ottobre. Allora una è il 24 luglio e l'altra il 30 ottobre. Serve per farvi sbloccare gli stemmini. È un po' un disastro, però funziona così. Quindi ragazzi, cerco di farvi sbloccare gli stemmini. Ho fatto una clip. Mi basterebbe anche solo il coso, come si chiama? Voglio sentire la clip che ho fatto. La volete vedere la clip che mi ha sbloccato il buono? Che ho fatto? La volete vedere la clip? Facciamo questa clip, va? Questa musica. Aiuto! C'è la musica! Facciamo questa clip, va? Casino. Mi ha attivato le cose degli altri canali, no? Non posso metterla! Esplode tutto. Non so che non me la fa fare. Singari Christian, scusami, Singari. Christian che riscatta secondo, quasi primo. Niente ragazzi, mi esplode tutto, non riesco a farla partire la clip. La metto sul gruppo. Sai, la clip di Rai di Comettino, vabbè, bellissimo. Secondo, chi è primo? Perché non c'è uno che
Guarda che c'è anche il primo posto, mi sa libero, c'è anche il primo posto. Non mi ricordo nessuno che si è messo primo. Non mi ricordo nessuno. C'è commentino da ridare. Io stavo proprio pensando, cavolo, faccio raid a commentino a fine live, invece il commentino non c'è. Sì. È venuto da me. Jack, un attimo rispondo a Cree. Ascolta, per il momento, come mai visto, non sto caricando video, ma non perché sto decidendo di lasciare YouTube assolutamente, Meno male. ma perché Completamente sott'acqua, io posso. no, c'ho il PC Sì. che devo cambiarlo, quindi sto aspettando che mi si cambia, cioè che cambia il PC, che prende il PC nuovo per poi risistemare tutto e poi quando carico i nuovi video poi li puoi sistemare anche tu, perché sto anche cambiando un pochettino. Posso dire una cosa in inglese? Welcome Oui, everybody to my channel. I hope you will enjoy the drop after 1 hour of seeing Christian. streaming. I really hope you will enjoy it for international speakers. Ok? Perché io parlo 2 lingue, ne parlo 3, parlo anche spagnolo. So che posso dire una cosa in spagnolo? Ah, devo Deve chiedere darmi il permesso Alexa. glielo chiedo. Deve dare il permesso a Alexa, perché qua Cristian chiede il permesso di far partire la Come si fa a degli scorsi. devo dire sì. Sa sì o no? Purtroppo non so come aiutarti. Apri Sfera Magica. Benvenuto in Sfera Magica. Christian ha il permesso di fare beat. Guardi beat. Ma vada, oggi non mi risponde. Benvenuto in Sfera Magica. Fammi pure una domanda. Christian può fare la guerra di beat? Sì o no? Le mie fonti dicono di no. No, il mio portafoglio rimane vuoto. Sto scherzando, Sto scherzando. Ha detto di no. Non ti ho dato il permesso. Guarda, non spendere soldi per Jack. C'è 0 bit. 0 titoli, 0 bit. Ma perché non mi parte sto? Perché non mi parte sto? Zero Accendi- No, boia, accendi lo stesso ci cannone. sono io, c'è Ragnetto, ci sono io con Ragnetto. No, Ragnetto, che brutta fine che ha fatto. Non c'è più Ragnetto, hai visto che c'è Ragnetto lì? Grazie, ma grazie. Oh mio Dio, ma non è un bit solo. Guarda, mi assomiglio a me stesso. Dai, ma quanti pezzi stiamo andando? Dio. Sì. Guarda i bit, aiuto. Oh, porca, Mi devo verrà contrastarlo. la paresi al braccio, questa... Devo contrastarlo. Non so come fare perché non ho beat. Non Però c'è il- fallo, devi mandarci un cometino selvatico. Chi è? Becca di un catone. È una guerra di beat. Catone? Jack, un cometino selvatico. Ah, sì? Sì, ce lo posso mettere il catone, però devo farlo da zero. Perché ti ricordi che prima avevo catone sull'altra piattaforma? Devo scrivere catone, salvaci su, senpai. Catone. Ah, il mio censore. Ho bisogno di censurare, ragazzi. Sto impazzendo. Catone. Non si fermo più, non si fermo Eccolo, più. è arrivato, la leggenda. Ci salva lui dai beat. Ci salva lui. Basta così. Guarda, ok. C'ho un catone nella mano. Aiuto. Una censura non mi gigante fa del morire. catone. No, Christian, che poi divento ricco, non posso permettermi questa ricchezza. Poi c'è il comitino che mi chiede la Lamborghini, l'Elettra, volevo dire, scusami, la Lamborghini, la macchina, la Murcielago. Ho censurato il mio dito. Non si ferma più. Va via Catone, abbiamo riscattato Catone, ragazzi. Catone è sempre nei nostri cuori, grande censore. Marco Porcio Catone, obiettivo della vita, censurare tutto. Vedi, cometino, glielo dico. Ora in questo gli è rimasto incantato, questo ogni 2 Simon dice, Cri, che combini? Se vuoi che ripeta qualcosa in italiano, Simon dice e poi di subito quello che vuoi dire. Simon dice... Gliel'ho detto. Alexa, Simon dice, Cri, che cosa combini? Che cosa combini? Cri, non lo dice. Ma quanti beat? Io volevo farmi sta cosa, ma non esce oggi. Dai, su. Nel momento. Ecco, c'è. Porca menia.
Ma qui c'è Hulk, basta fare un raid, infatti è partito con raid, c'era... che in realtà però non è partito, ti spiego, non c'era Hulk Hogan, c'era Cometino che faceva i muscoli, e vedi Cometino che faceva... Cometino così. Oh, è partito! Ha fatto un pop-up! Ha fatto un pop-up! E ora c'ho me stesso che faccio così al posto del boss. Aiuto! Non finisce più. Detto se ne è bello che Alex gli aveva detto non farlo. Non voglio. Quello qua l'ha fatto fare il boss fight, buono. Cos'è il boss fight? Meno male. Ah, certo che si può fare. Sì, lo abbiate detto. No, ragazzi, punto sì. esclamativo boss, Sinkai fai anche tu, tanto quello si perde nulla. Dai. Tutti ragazzi, Ma qui ci tutti. sono dei boss diversi. Qui ci sono dei boss diversi. Guarda, io volevo leggere quello che scrivono in chat, ma cioè, oh yeah! Oh, ecco, stavo leggendo il messaggio! Stavo leggendo. Guarda, sì, non fa niente, divertiamoci, va. La first time questi dungeon li ho sbloccati oggi. Perché? Ti ho evocato tutti. Mi becco la boss fight. Chi è questo? L'ippocampo. L'ippocampo non è una parte del cervello, l'ippocampo. L'ippocampo è il coso. Questo è il È cervello. il cavalluccio marino, però qua è cavallo. fatto più alla cosa, dal sorso. È molto C'è- Souls. Non si ferma più quel fatto che No, Christian è finito, ha... siamo salvi. Tra l'altro il cavalluccio marino è pure il simbolo di questa squadra che è stata in Serie A, cioè la Salernitana. Beh, io ce l'ho in No, simpatia, no. Salernitana, cavolo. Fermo! Fermo! No, ha ricominciato. Aiuto! Mi aiuterà con la boss fight, io che non le fanno anch'io, ma... Perché magari non mi assomiglio a me stesso, guarda che non mi assomiglio. Sono io, ma non sembro io. Allora, un più corta. Allora, un codone. Avevo un codone Oddio, che lo sembrava sta facendo di nuovo. Lo sta Cavallo di facendo di Verdi. nuovo. Oh, salva. Oh, ma deve pure vedere. Vorrei morire da ridere. Hai fatto? Mi sta toccando anche lo schermo, è bellissimo. Cioè, ecco, 20 Marco, riesco a vedere lo schermo. No, ho la sensazione che morirò malamente. Ok, dai, ancora! E niente, oggi abbiamo il braccio paralizzato. Chi è che abbiamo sconfitto Bella Gioia e siamo sopravvissuti? Io. Perché questa è Bella Gioia è meno forte dell'altra. Poi Bella Gioia si è Cometino era potenziata. quello. Spiego, si è messo il mascara, si è toccata bene, Bella Gioia, è diventata contento. Come la versione via. Qui c'è anche Vampeta, Super Saiyan 3, Vampeta, Super Saiyan 4. Super Saiyan 3 si combatte, ma Super Saiyan 4 è fortissimo. C'era un attimo questo commento di Xinkai, scusatemi ragazzi. Leggi. Allora, c'è un boss da affrontare in gruppo con Lio, Jack e Cometino. Raffaele faremo una brutta fine. Con Jack ci salviamo con usi esplosivi. Ah, però ci siamo salvati tu. Datemi gli esplosivi, dateli tutti a Lio, che Lio è il maestro degli esplosivi. Quell'altro. Stiamo impazzendo perché ora Comitino ci ha messo l'osso, ci ha messo a Kogan. Quell'altro sta Non dire continuando. che sta facendo il beat anche il Cometino, spero. Fai apparire un Kogan. Come fai a fare apparire un Kogan? Water has received. Allora, intanto Cree ha di nuovo riscattato, chiede ad Alexa, Christian può attaccare il canale Twitch di Jack con una bomba nucleare di bit? Ho paura! No! Alexa, apri sfera magica. Ok, sembra che è finito. Fate pure una domanda. Christian può sganciare una bomba atomica sul canale di Jack, quindi... No. Non credo! Ce l'ho fatta! Il mio canale non viene nuclearizzato dai virus! Bellissimo! Ci siamo salvati dalla No, è fabbrica! Ultraman, è Ultraman. Perché Christian deve spendere i soldi per me? 150! Mamma mia! Cosa sono 150 bit? Ragazzi, non è che posso fatturare qua, Raga, ma voi siete più Aiuto! È un'atomica questa!
atomica. Bomba atomica. Che appena nato che si tocca lo stemma del cavallo con la testa storta. Jack, tu hai raggiunto un altro obiettivo su cosa? Qual obiettivo? Su Twitch. Ma non è vero, qual è? 200 bits da raggiungere in live, ne hai fatti 279. Grazie, Oddio, regà. grazie a cosa. Ma io non sapevo neanche che aveva un obiettivo. Mi è nuova questa, sono ignorante io, perché l'avevo fatto tipo 2 anni fa. Ah, perché una volta c'era un ragazzo che come me amava i beat dei Rolling Stones e amava droppare beat a manetta e diceva non farlo, non me li merito. E lui me li droppava, e dice non farlo, me li merito. E lui mi droppava i beat, tieni, mi lanciava su, e no, non le voglio. Cioè, ogni persona che guardava il canale era subato. No, Fermati, Dio, sono tantissimi. Dio, chi è? Vedi che Come vedi dire? la classifica beat? Vedi la classifica beat? Christian è già salito oggi all'8° posto, superato Obi-Wan Yobi, il mistico Wayobi, Obi-Wan Yobi, Obi-Wan Kenobi, Obi-Wan Yobi, che non ho più visto un po' di Allora diamo un'occhiata un attimo alla top, vediamo che dici. Io sono al 4° posto, beh, Sì, buono, ma dai. è la top scaberza, è la vera top, la top dei signori, è la top di YouTube dove c'è Raffaele. Lo so. Ma che bello, ho vinto, però mi hanno tirato. Vi spiego, l'ultimo Però che bisogna esce, dire- si becca la roba scabercia. Cos'è la roba scabercia? Questo è genovese. Però bisogna dire una cosa, Jack. Piacere. Mi tiro, non stai Allora, che bisogna dire che tu hai fatto proprio un ritorno qui su questa piattaforma col botto. Cioè, mamma mia. Nucleare! Ha nuclearizzato il canale di Pizza. È una bomba nucleare! Ragazzi, però, grazie, a parte gli scherzi, io ringrazio Christian, Come non bastano? Ha letto il messaggio. Ah, glielo devo chiedere. Mi dirà di no di nuovo lei, Apri Sfera Magica. Benvenuto in Sfera Magica. Fammi pure una domanda. E Christian deve lanciare un'ultima nucleare. No, dite di no. No. Sì. Si ha detto di sì, no! Ha detto di sì. Mi nascondo come fanno i canguri. Non posso. Ciao Pep, come va? Buonasera, Pep. Sono tantissimi. Ciao Pep, come va? Ciao Pep, mi sto scappando dall'invasione di Beast. No, con il potere di Alexa, il potere conferitemi dal popolo. Io sparo tutti a bomba. No, arriva la nucleare, io ho paura, io non voglio vedere. Tu sei No, 200 bit. No way, man. che folle! Aiuto! Ragazzi, tra un po' Twitch mi viene a prendere a casa e mi tira. Tieni i soldi, no, io ho fuoco. Jack, sei arrivato a 579 bit questa ultima cosa di... Che oggi doveva essere una live senza nulla, perché io l'ho fatta solo per il cuore. Volevo fare sta live e segretamente raidare il nostro amico Gigio. Torneranno. Ah, tranquillo, Cristian, riposati. Non impoverirti per me, tanto qua non fate sta cosa. E dicevo, praticamente niente, qualcuno ha un po' di spazio per costruirci la cassaforte di Zio Paperone, cioè, ancora più potenti, porco cane, aiuto. Queste sono potentissime. Arriverà prima in classifica, ricordati che ci sono gli stemmini, cioè, cosa sono gli stemmini? C'è il cavallo folle con la mia faccia, penso, questo qua. Il cavallo folle con la mia faccia. Ma io zecca, io ho paura, io non voglio i soldi, io lo faccio per piacere, lo faccio per cuore. Nessuno riuscirà a superare. Ci credo, ho tanta paura. Vabbè, comunque devo sempre portare il growing up, lo farò in orari in cui Christian dorme, tipo la mattina, alle 6 del mattino, così. Alle 6 del mattino non c'è nessuno, ti prego. No, lo so, ma tu sei bravissimo. Vabbè, grazie. Alle 7 del mattino. Guardalo che è già salito. E a mezzogiorno ci si mangia i topi morti. No, che schifo, io non ma è già salito al posto in un giorno, Christian. Hai già superato Emma, cioè, ma sapete Emma, ragazzi, andava a lavorare in Romania ai tempi, spaccava la legna e poi arrivava e droppava i beat qua. Cioè, rendi conto? Lo faccio col cuore, ma vedi, persone più buone di me.
Fu buoni di me, grazie di cuore, ragazzi. Ricorda, Sì, però, lo so, ricorda però che Ema c'ha gli amici, c'ha i cari amici dei permettimi cosi almeno del- di garantire anche qua il privilegio della di Romania. sono uno che comanda, almeno quello posso mettertelo, almeno il mod a Christian glielo devo dare, come minima cosa, perché, ragazzi, Come minimo, sì. come minimo, perché già Se l'è il mio meritato. editor su YouTube, poi mi fa le clip, quindi... Ah, come? Tu non hai chiesto nulla, tu non hai chiesto niente, l'ho fatto io di cuore, proprio. Questa è la mia cosa, ci tenevo. Grazie. Ah, ma di cuore. veramente è meritato, dico la verità. Avete sbloccato lo stellino? A me è apparso... Riscuoti Fat Cat Chat Badge, che non è un gatto grasso, ripetiamo, il grasso non esiste. È un gatto solo- chonky, è un vi gatto spiego, chonky. quando il muscolo, sono l'esempio, quando il muscolo rimane fermo, diciamo che si addormenta, si addormenta e sogna su TikTok i balletti, quelli delle robe che si... Tanto io odio TikTok, quindi non lo seguo, non lo uso. E quindi in pratica ingrossa la forma e diventa rotondo, il muscolo. E in realtà io sono il re degli addominali. Vedi che roba, siamo veramente The Rock. Cioè, non c'è differenza. Solo che io sono The posso Rock leggere il con la ciccia. Ecco, posso leggere l'ultimo messaggio di Christian? Sì. Oltre. Cosa c'è, Copettino? Allora, Christian dice: allora giuro che proteggerò questo canale da moderatore. E la cosa bella è che lui adesso, se diventa tuo moderatore, ha ben due canali da moderatore, il mio e il tuo. Comettino. Quindi, È Comettino. quello di Comettino siamo a tre. Ma ci sarà anche Gatto, penso. Vabbè, qua, sentiamo un però, attimo come la dico, Lega- ragazzi. 5. E Ah, Vampeta. Sì, vai. E Vampeta, no? Porco cane. Ah, ci sono io, Gatto, la Lega, che ancora dobbiamo fare cose sulla Lega. Poi mi pare Federico. Gatto l'ho nominato forse? Non so più. Sì, Gatto l'ho detto io. Timothy non credo. Io sì, Sì, perché Carmelo non ho idea. sì, lui è il mio moderatore nel canale. Comunque lei cammina come Vince McMahon, la camminata da piacione, lei ci Ad cammina. ogni modo, Pop, pop, pop. è da un pezzo che cerco di dirti che ho inserito il bot delle clip qui. Hai detto che sei incinta? Auguri Comettino, auguri figli femmine, assolutamente. Auguri, Comettino, sono così felice per te. No, figli maschi. Io ubriaco. Figli maschi, non è messo di femmine. Io cosa vuole. Ma da quanti mesi, Io devo Comettino? spedire. Quanti mesi? Devo scrivere qualcuno in laboratorio. In laboratorio? Ah, bellissimo, con clonazione. Io non ho nulla in contrario alla clonazione, assolutamente, per aumentare il numero di persone al mondo, va bene, Comettino. Magari esce uguale a te, femmina ma uguale a te, che fa "Uè, uè", e dice buon vino. Adesso Comettino mi banna. Scusami, non lo faccio più. Perdonami. La camminata da Vince McMahon. Peppe, lo seguivi anche te. Era il piacione, Vince McMahon camminava, no, chance. Cosa è successo? Ma aveva buttato fuori. Ha buttato fuori sul serio. Ha buttato fuori sul serio. No, ti ho portato in tuo ambulatorio. Ci credo, ne avevo bisogno stavolta. Vabbè, ma ripete che il canale è stato nuclearizzato dalle bombe di Stefano e di Christian. Ha fatto ha tirato un sacco di bombe, grazie ancora. Volevo venire ma non sono venuto perché dovevo andare dal parrucchiere. Tu vai dal parrucchiere? Io guarda, io ormai taglio in casa, solamente lo specchio. Tanto guarda, c'ho sta coda che non mi si staccano da soli i capelli, guarda, è bruttissima sta cosa, c'ho sta coda che io volevo. Allora, il mio sogno è. Conoscete Sephiroth? Sephiroth ha i capelli lunghi. Allora, fino alla Jack, chiedi ad Alexa. Alexa, Stefano è un pirata? Ciao Stefano, come posso aiutarti oggi? Sono qui per fornire informazioni sui prodotti e rispondere alle Io non sono domande. Stefano. Dimmi pure su cosa hai bisogno di aiuto. Ma che stai a dire? Mi chiamo Massimo io. Oh. Ciao Stefano. È impazzita. È impazzita, ragazzi. Pensa che mi chiamo Stefano. Cosa di Cristo? Al massimo chiamami Stafaro. Cosa di Cristo? Stafaro. Vabbè, rispondi la domanda, Jack. Qual è la domanda? E io devo rispondere. Allora, la domanda Alexa, Stefano è un pirata? Non mi ha risposto, io ci ho provato. Però posso chiedere provaci. questa cosa qua. Chi è Jack Leone Max? Tradotto da Ian. No, ma che è Yem? No! È noto per Magnum PI. Magnum PI? Ma perché Magnum PI?
Vabbè, i baffi, il fisico più o meno è quello, no? Fatemi vedere com'è Magnum PI. Sono uguale. Oh ragazzi, ho scoperto che il mio sosia è uguale ragazzi. È incredibile. Comunque ti avviso che sono le 7:01. No, sono in ritardo. Guarda, è lui, sono io. Guarda, uguale. Anche la maglietta, È la macchina, la mia macchina, guarda. Il grandissimo Tom Selleck. Io lo adoro questo personaggio. Jack, so che non vuoi, ma propongo di fare un raid al grande Jerux, così lo... Allora, oggi volevo ringraziare Xinkai per il raid e volevo chiedere a Xinkai se ha un pirata Mario, se Xinkai vuole suggerirmi un canale da raidare, perché è un regalo bellissimo che mi ha fatto. Se tu non vai, io non vado ancora da nessuna parte finché non si raida. Ovviamente voglio seguire nel massimo rispetto le regole di... Però volevo darglielo a lei perché veramente mi ha fatto questo regalo bellissimo. Ma non c'è, tu non vai. Non c'è. Xinkai, se hai un canale che preferisci, un canale che vorresti suggerirmi, lo faccio volentieri a questa persona, assolutamente. Già. Altrimenti so chi raidare nel caso, anche perché sento Lio che me lo chiede da un po'. E non posso dire di no. E non si può dire di no. Di nulla l'ho fatto. Figurati, Xinkai, vuoi suggerirmi un canale da raidare? Mi farebbe molto piacere un tuo suggerimento. Intanto qua chiudiamo. Gli andiamo a rompere RTL 102.5 Armandus. Vediamo. Armandus. È la verità, Max, esiste RTL qui su Twitch? Veramente? Sì, è vero. Va bene. Armando 12. Va bene, con piacere. Anzi, mi fa piacere, sono anche iscritto. Dico chi è. Io sono iscritto, sono Pirla. Salutiamo sono anche iscritto lui, quello è quello. E se lo salutiamo, gli dirò grazie di esistere, perché è un caro amico. Ragazzi, va bene, ci vediamo settimana prossima. Magari mi capiterà ancora di fare qualcosa qui su YouTube. Fatemi salutare i cari amici. Ciao a tutti i fan. Arrivederci, buona serata. Simo. Cosa? Su Twitch. Raga, un bacione. Non ti dimenticare. Un bacione. E grazie anche a Cristian per i colpi di scena e le bombe nucleari che ha lanciato oggi. Grazie Fox, grazie a Xinkai per il raid. Grazie all'iscrizione di Simo, grazie all'iscrizione di Leonardo con il profilo. Ce l'ha fatta. E sono contentissimo. E grazie a tutti veramente per avermi sopportato. Grazie a te, Jack. Grazie di cuore. Grazie a te, Jack. No, aspettate!